Niente da fare. Cominciamo, sentiamo un pochino. Io sembra che dobbiamo ripetere sempre le stesse cose. Vediamo un po'. Partire nessuno. Già sei sicuro? Perché qualcuno ci accira. Sembra che ci uccidono, tranquillamente. Eccomi qua, Gioletta, non ti preoccupare, ci sono. Ti ho spiegato che dopo la partita io devo anche andare a registrare dei contenuti che poi spariscono dal circondario dell'internet. Niente, ragazzi, non è stata cosa. Il primo tempo ci ha illuso anche perché sembravano sul pezzo, belli tosti. Qualche situazione con McTominay oltre al gol di Anghissà, bellissimo. Però si vedeva già nel primo tempo, perché non è che tutto il primo tempo sei stato più forte del Bologna, onestamente. Scuffet migliore dei nostri? Temo. Insieme a Juan Jesus, temo. Perché parliamone anche delle prestazioni individuali, parliamo della situazione, anche tattica, insomma. Difficile così. E la riflessione è questa. Adesso sentirete perché già avevano cominciato. Il pareggio a Bologna è buono perché non cambia niente. No. Se tu vuoi dimostrare che meriti di vincere lo scudetto, ti devi imporre contro il Bologna. Il Bologna è fortissimo, ma non si può fare che spostiamo sempre alla prossima la volta in cui il Napoli dice ti faccio vedere io cosa significa una squadra che va a vincere lo scudetto. Purtroppo questa era troppo simbolica anche per dimostrare che poi il Bologna mo deve andare con l'Inter, deve andare con l'Atalanta e vediamo. Però questo ci ricorda sempre un'altra cosa, la solita cosa, che poi non si ragiona col calendario, ma si ragiona con le prestazioni. Perché il calendario, tutto a posto, tutto quello che volete voi, calendario in discesa, noi rimaniamo aggrappati a una speranza. Ma il problema non è la squadra avversaria, il problema sei tu che riesci a mantenere una squadra in campo per tutta la partita oppure no, perché sembra di no, sembra che duriamo sempre di meno, scoppiati fisicamente, i C'è della live ricambi. in questo supporto. Io volevo vincere, ma almeno abbiamo la Champions League. Claudia, sicuramente abbiamo tu, figurati, tu proprio da lì. È chiaro che la dovevi vincere tu. Però non l'hai persa, diciamo, sotto il punto di vista cittadino dovresti stare un po' più tranquilla, insomma. Però io credo che per la Champions non ci sia problema. Grazie mille. Fermi tutti, Ecco qua, la c'è vostra follia. disposizione. Per tutta la vostra Tra l'altro, carissima amico, disposizione. nel caso si dovessi... Alberto! Tu sei un pazzo, tra l'altro ti volevo dire, Alberto, ma tu già sei andato oltre il solito, una maxi multina, grazie Alberto. Tu hai già dato, quindi non ti C'è della preoccupare. live in questo supporto. Ma avevo creato un'altra situazione di supporto, niente non posso parlare. Grazie mille ragazzi. Migliori scuffette, JJ, poi a tratti Anghissà e McTominay, male il mercato di gennaio. Non abbiamo sostituti che Conte reputi degni, spiego così non cambi. C'è Anche della live io- in questo Anche supporto. io me li spiego così, caro Tore. Dicevo anche ad Alberto, la situazione, ho messo in descrizione una cosa che non è PayPal, che è un altro sistema che devo sperimentare, che alcuni amici bellini stanno già sperimentando. Non posso dire oltre perché poi dopo le piattaforme si pigliano collera. Però anche io me li spiego così e l'abbiamo visto altre volte che insomma quelli che poi sono subentrati non sempre ti garantiscono le cose che ti garantiscono, che ti devono garantire sicuramente.
ti posso mai dire devi mettere Ngonghe prima. Cosa ti dà Ngonghe? Poi che tu metti Raspadori, però comunque lo hai messo esterno e non hai cambiato modulo, ripeto, a futura memoria, non abbiamo cambiato modulo. Raspadori ha finito per fare la stessa roba che faceva Neres. E Neres, onestamente, un po' impalpabile, non ha avuto un impatto sulla gara importante, e invece l'impatto Ndoye, per esempio, l'ha avuto, perché Ndoye ha messo in grandissima difficoltà Di Lorenzo. Andiamo. Il campionato è finito, 3 punti non li recuperi più. Il Napoli gioca così da inizio anno, a differenza che prima riuscivamo a reggere l'assedio per tutto il secondo tempo, ora invece crolliamo subito. Non gioca proprio così da inizio anno, Giuseppe, non credo. Noi le abbiamo fatte le analisi, c'è stato un bel periodo di una decina di partite dove il Napoli era dominante e non c'era questa sofferenza finale. Dopodiché sono arrivati una serie di infortuni dopo gennaio, insomma dopo il mercato, e ci hanno un pochino tolto delle certezze. C'è della live in questo supporto. indubbiamente. Andre, io la sento tantissimo, è inutile negarlo, mi dispiace parlarne, sto male a parlarne perché Kvara, vabbè, è andato a vincere il secondo scudetto in 3 anni della sua carriera, della sua giovane carriera, avendo un impatto subito devastante. Sì, vabbè, il campionato francese, sarà il campionato francese. Ma le squadre del campionato francese valgono un Venezia, valgono un Empoli, valgono... Sì, penso che le valgono. Quindi non ha importanza. Il problema è aver fatto finta e aver avallato un discorso dove si è cercato di dire, prendendo in giro i tifosi, che il sostituto di Kvara c'era già, che era Neres. Non è assolutamente possibile pensarla così. E io la partita di Neres di oggi c'è della live in questo l'analizzo supporto. anche tatticamente, è a sinistra che mi sembra limitatissimo. Se Neres lo puoi alternare con Politano è una cosa, ma se deve fare il titolare a sinistra non mi convince. Valeria, ringrazio anche te. Scusate, ma chi ha stabilito che le partite non possono durare 45 minuti? Scherzi a parte, se non approfitti di queste occasioni, concludi tu Valerio, non sei degno di reclamare uno scudetto. E voglio essere preciso, mentre noi ci pigliamo collera perché questo giustamente è il percorso e ti godi il percorso, e quando il percorso ti porta degli ostacoli e vieni meno, un po' come sei venuto meno nel primo anno di Spalletti, quando c'era la sensazione che si potesse fare qualcosa di più. Nel frattempo però non dobbiamo buttare tutto a mare, perché il discorso che si faceva prima, Claudia, almeno la Champions, sì. E questo non era scontato, signori, a inizio anno, non era affatto scontato, quindi quello che si è fatto è comunque di grande spessore e di grande livello. Se tu poi vuoi arrivare a essere la migliore squadra italiana, andare in testa a tutti e dimostrare che l'hai fatto 2 anni fa, ma non lo stai facendo quest'anno. Questo forse è troppo presto per chiedere a una squadra che viene dal 10° posto un salto di 10 posizioni. Se ne fai un salto di 9, di 8 è già qualcosa secondo me di molto importante che non possiamo sottovalutare. Grandissima vittoria, il 2-0 di Ndoye, finalmente confermato che era giusto puntare su di lui per il post Kvara. Prodotti tipici a Bologna, tortellini, lasagna e simulazioni. Abbiamo anche un po' di polemica. Massa addirittura mi era piaciucchiato nel primo tempo. Ci fischiava tutti i falletti sistematici, anche dei contatti evitabili, però li fischiava tutti, non ha fischiato all'inglese che non fischi. Ce li fischiava tutti, e questo può essere anche una scelta arbitrale, una linea di arbitraggio. Poi però è automatico, è lapalissiano, che tutti quei falli che fai in una zona di campo e che fai nel primo tempo, poi nel secondo tempo diventano cartellini. È inevitabile. Purtroppo Ndoye è andato in crescendo, Di Lorenzo se l'è perso e sono scattati i cartellini per Di Lorenzo. Quello là per Anghissà, che insomma anche lì discutibile. E quindi per la prossima partita non hai Di Lorenzo
non hai Di Lorenzo e non hai Anghissà, e dobbiamo vedere come sta McTominay, che ho visto uscire con grande fatica, vediamo che così. Esatto, caro Andrea, Di Lorenzo diffidato, Anghissà diffidato, quindi saltano la prossima con l'Empoli entrambi. Allora, volano i messaggi, poi andiamo anche ai vocali, andiamo a vedere tutta una serie di cose. A me inizia a dare fastidio quando i giocatori affermano per lo scudetto ci siamo, ma poi fanno ste partite. Nicola, che devono dire? Possono mai dirti per lo scudetto non ci siamo? E quando sei arrivato lì, la stampa ti incalza, te lo chiedono e tu non puoi dire ai microfoni, dice no, non ci sentiamo pronti, lo vinca l'Inter, anche perché non c'è un'altra squadra che ha dimostrato di stare attaccata, non c'è. Allora se tu sei l'unica alternativa credibile, perché almeno a livello di punti stai là vicino, è normale che ti devi prendere la responsabilità e dichiarare. È chiaro che quello che dici tu è che alla dichiarazione poi deve corrispondere anche una prestazione di alto livello, e nel primo tempo bene o male io me la prendevo con gioia, insomma, la voglia di provarci, sempre con un piano gara un po' remissivo, ma ci sta con il Bologna. Attenzione, ci sta, ne abbiamo parlato in prepartita, perché il Bologna è in grado tranquillamente di prenderti alto per 90 minuti, hai giocatori di certa qualità che possono metterti in difficoltà, partono da dietro oppure lanciano il pallone e ti vengono a premere alto. Tu non sei stato in grado di far girare il pallone come si deve e ti sei affidato a questa palla su Lukaku, che una volta ti va bene, sbaglia il posizionamento Lukumi, ce la regala lui, è bravo Anghissà a inserirsi, e poi qualche altra situazioncina. Però scuffette sugli scudi penso che si possa dover dire. Siamo andati in vantaggio grazie a Anghissà, ma mai un tiro in porta usando il gioco. Esatto. Non li ammazziamo mai. E l'avevamo più o meno ammazzata col Milan, perché quando vai sul 2-0, ma ricordiamolo, ce l'ha detto Spalletti, prendiamoci gli insegnamenti del passato, che 2-0 non stai al sicuro di niente, devi farne 3, e comunque, però già con 3 loro ti fanno una pallata e tu ti risistemi, ma col 2-0 ti fanno la pallata e arriva il 2-1, non sei tranquillo proprio per niente. Allora, non ho seguito i primissimi minuti, per te ci siamo ancora, ma se dici per lo scudetto io sono molto scoraggiato, amico mio. Deve succedere un altro inciampo, tu non devi approfittare dell'inciampo. Tutte le volte che è successo l'inciampo non sei stato in grado di approfittarne appieno. Stai sfruttando quelle che sono le sconfitte dell'Atalanta, e quindi per la Champions League dovremmo stare abbastanza tranquilli, sempre senza crollare, perché devi continuare a farle queste partite. Non sono finali, perché anche questa finale l'hai pareggiata, e col pareggio non si alza il trofeo e non lo alza nemmeno l'avversario. Non sono finali, sono partite che devi fare, devi puntare i punti a casa per chiudere il discorso Champions League a livello matematico. Però ci siamo abbastanza, perché le altre non mi sembrano correre velocissime, quelle dietro. C'è il Bologna che magari se la può vedere con l'Atalanta, vediamo. La corsa per la Champions è molto divertente per le altre, insomma, per noi che guardiamo le altre. Per lo scudetto diventa veramente difficile, perché deve inciampare l'Inter e devi fare bene tu, e nemmeno basta, deve inciampare 2 volte l'Inter e devi fare 2 volte bene tu, e una volta che hai fatto 2 volte bene tu devi continuare a fare bene, perché l'Inter è capace che si rimetta in cammino, e quindi è tosta. Oggi era proprio la partita dove ti dovevi almeno mettere a -1, e non siamo stati in grado di farlo, e dobbiamo accettarlo, secondo me, nel percorso di una squadra che non credo fosse pronta subito per vincere lo scudetto il primo anno. Secondo te perché la squadra dura 40 minuti? Non lo so, è difficile. Questa è una domanda che va fatta precisa a Conte. La potete fare a Stellini, qualcuno gliela faccia. È una questione che hai spinto, lui ci ha spiegato,
Abbiamo spinto troppo sul motore, il mettere i punti in cascina nella prima parte del campionato probabilmente ha richiesto uno sforzo a questa squadra che è oltre le sue possibilità. Io me la spiego solo così, cioè questi siamo e oltre più di tanto non si riesce a dare. Ci si infortuna, poi vediamo anche la situazione di quelli che dovevano essere recuperati e non sono stati recuperati. Vedi Spinazzola, vedi che hai perso Buongiorno all'ultimo momento, Meret influenza, quindi non cambia. Però io penso che questi siamo e dalla panchina non arrivano grandi soluzioni e dal mercato di gennaio non sono arrivate grandi soluzioni. E se si era consapevoli che questa fosse la forza della squadra a gennaio, veramente, se tu veramente pensavi, oh, ma vuoi vedere che questo campionato non ha un padrone e possiamo inserirci, ma tu li dovevi spendere tutti e 75 sul mercato, ne dovevi pigliare almeno 2, ma non si è voluto fare. Vediamo se l'anno prossimo il Milan inciampa di nuovo, la Juventus inciampa di nuovo, la Roma inciampa di nuovo, la Lazio fa bene all'inizio e poi se ne scende, vediamo. il nostro destino è vedere. Bisogna prendere un allenatore anche per i secondi tempi. Io sapevo che arriviamo al discorso Conte, è inevitabile. C'è della live in questo supporto. Onestamente, con Conte. Da quanto non giochiamo così, sappiamo superare il centrocampo se non con la pallata. Mai una seconda palla, Lobo, solo palla dietro e poi vediamo. Caro Luigi. Fermi tutti, c'è follia. C'è follia, come c'è follia? C'è follia che questa... Oh, vabbè. Allora, recuperiamole una alla volta perché c'è follia veramente. Allora, prima Luigi. Da parecchio, Luigi, noi giochiamo così. Poi ci sono stati però dei momenti perché siamo in grado di farlo. Abbiamo visto mezzi tempi in cui siamo in grado di portare la palla avanti e di costruire qualcosa. Dopodiché forse scatta la consapevolezza o non ce la fanno più le gambe. Con il Bologna poi... ancora più difficile perché ti vengono a prendere alti, non hai il tempo di organizzare la doppia cosa. Dico la doppia perché mentre parlo penso al doppio play, però se c'hai Gilmour non c'hai Anghissà, perché che fai? Levi a McTominay e se non hai Anghissà non fai nemmeno quel gol lì. Quindi è una situazione di scegliere dove vuoi indebolire, la famosa coperta corta, scegliere dove vuoi indebolire la squadra per avere dei benefici durante la partita. Purtroppo è così che sta andando. Conte può fare qualcosa in più? Probabilmente sì. Nel frattempo però guardiamoli i giocatori che ha a disposizione Conte e io non me la sento tanto di dare molte responsabilità a lui. A Conte abbiamo chiesto probabilmente di gestire le forze un pochino meglio, fare qualche cambio un pochino prima, durante la stagione, se era possibile. E non lo so, però. E alla fine vai a vedere l'Inter, Inzaghi viene criticato per averli fatti i cambi, perché poi fai i cambi e non arriva il risultato, la colpa è dei cambi. Quindi non c'è una verità assoluta, è proprio difficile trovare una soluzione. A Maurizio, che ringrazio infinitamente, mi chiedo: ma è il Napoli che ha interrotto la corsa del Bologna o è il Bologna che ha compromesso la rincorsa del Napoli per lo scudetto? Bel modo di vederla, caro Maurizio, perché sembra che il Bologna stesse correndo verso quelle vette e il Napoli li ha bloccati. In effetti sembra, dalla squadra che vedi oggi, se vai a vedere l'attack momentum è clamoroso. Il Bologna ci ha praticamente distrutto proprio. Il secondo tempo non c'è una mini tacchetta sul Napoli, è proprio dominio totale. Quindi la vedi così e non aver perso contro questo Bologna non è banale. È chiaro che la delusione arriva, almeno da parte mia, non so voi, la delusione arriva è che questa era un'occasione dove tu in qualche modo allora vi ricordate con l'Inter vi dissi, con l'Inter voglio vedere il Napoli che gioca bene, anche senza il risultato pieno mi sta bene se il Napoli mi fa vedere che, e ce lo fece vedere perché il secondo tempo con l'Inter fu di grande livello. Però questa è una partita dove io voglio i 3 punti e basta, voglio i 3 punti anche rotti perché stiamo là, oramai non è che
cerchiamo un bel gioco a fine stagione, cerchiamo solo i punti necessari per concludere questo percorso incredibile, e oggi non era proprio, dava la sensazione che più passavano i minuti e più poteva segnare il Bologna, non noi, onestamente. Ringrazio tutti voi, cerco di prendere più messaggi possibili prima di passare ai vocali. Il miglior allenatore è Inzaghi, che ha previsto il Napoli pareggiare. Le previsioni. Okur, sembra che nessuno voglia prendersi questo scudetto. Con questo mood pensavo che Conte fosse il più adatto a farlo. E magari Conte lo è, ma deve avere pure la squadra per farlo. Io sono convinto che Conte lo voglia vincere, non penso che sia venuto per non farlo. Però deve avere poi a disposizione le risorse umane. Il secondo posto darà accesso alla Supercoppa, quindi in caso di mancato scudetto non facciamo l'errore. Sono d'accordo, Giuseppe, ripetiamola questa cosa qua, che tra secondo e terzo c'è una bella differenza, perché ti puoi giocare un altro trofeuccio, che non è poco. Far passare la stagione fallimentare, no, è chiaro, lo so che non è riferita a me, figuriamoci, ma io ti dico che non sarebbe fallimentare nemmeno arrivando terzi o quarti, anzi non scendo in piazza ma esulto, faccio un video di grande soddisfazione per essere tornati in Europa dalla porta principale. Poi io non accetto che poi il Napoli molli, non credo che abbiano mollato mentalmente, oggi è sembrata di nuovo che non ce la potessero fare più di così. Quindi il secondo posto è assolutamente un obiettivo, assolutamente un obiettivo. Nei primi minuti pareva il Napoli potesse farne 3 o 4. Sì, oddio, 3 o 4 non lo so, però sembravamo un pochino più feroci nell'attaccare le seconde palle, perché poi su questo si è giocato ed è stato un primo tempo molto sporco. Primo tempo di palle, ping pong, di molti colpi di testa, palloni volanti, e il Napoli sembrava un pochino più sul pezzo sulle seconde palle. Ho visto gente che aggrediva e lo voleva fare. Lukaku stava mantenendo bene la sfida con Lukumi, stava girando parecchi palloni, attaccavamo anche a pieno organico. Sì, ho visto Juan Jesus seguire il dirimpettaio anche oltre il centrocampo, abbiamo visto diverse cose nel primo tempo che erano soddisfacenti, però poi è venuto proprio meno pesante il Napoli, un pochino te lo aspetti ma non a questo livello, proprio 0-0-0. Purtroppo questa partita ci ha demoralizzati un po'. Ok tutto, però voglio vedere l'Inter a Bologna e dopo in casa con la Roma, dopo il doppio confronto col Bayern di Monaco e il ritorno col Milan. Inoltre devi andare a Roma con la Lazio pure. Sì, Salvatore, li dobbiamo vedere, è chiaro che li dobbiamo vedere, però io voglio vedere pure il Napoli, perché noi ogni volta diciamo voglio proprio vedere l'Inter come si comporta. L'Inter magari ti dà una soddisfazione che scivola su una buccia di banana e tu non ne approfitti praticamente mai a recuperare punti, e quindi sì, capite, devono andare là, eccetera eccetera. Sì, col Milan noi abbiamo fatto 6 punti, abbiamo perso i punti col Venezia, abbiamo perso i punti col Como, abbiamo perso punti per strada che anche altre squadre hanno perso, dove però se tu vuoi anche altre squadre possono giustamente inciampare, però se tu hai l'ambizione e la voglia di vincere lo scudetto non te lo puoi permettere. Se invece l'idea è tranquillamente, io su questo chiederei a Conte, ma è una partita che pareggiare perché è passata secondo me in città quest'idea che il pareggio fosse buono, e secondo me non lo è proprio matematicamente oltre che psicologicamente. È passata quest'idea che quando non puoi vincere è meglio non perdere. C'è della live in questo supporto. A pari merito si giocherebbe. Sì, Mario, è così. A pari merito, spieghiamo cosa intende Mario. Si intende lo spareggio. Se si arrivasse a pari punti con l'Inter, visto che abbiamo fatto 2 pareggi, 1-1, 1-1, c'è della live in questo supporto supporto e si giocherebbe a Milano.
quindi figurati. Non ne parliamo nemmeno, cioè non ci voglio proprio pensare. C'è della live in questo supporto. Se gli unici in campo giocano a pallone va bene anche la nostra panca, se no oggi sarebbero serviti almeno 10 nuovi acquisti. Conte non può continuare così. Luigi, no, è che ti devo dire, se tu stai contro Conte, dai la colpa a Conte di questa situazione, non ti posso aiutare, perché io non la vedo così, non ce la faccio a dare la colpa a Conte per questa situazione. Non ce la faccio proprio. Penso che io parlare di miracolo, perché poi i termini sono importanti, perché spostano poi il giudizio così. Non sarà un miracolo quello di arrivare in Champions League, ma è una grande impresa, è un grande campionato. Signori, non dobbiamo dare per scontato quello che Conte ha fatto psicologicamente su C'è questa della squadra. live in questo supporto. Poi a livello di gioco, a livello di calcio, a livello di risultati, qualcosa si può fare. Di più sicuramente. Però tu hai preso Conte e hai preso quello che lavorava su quello che avevi per recuperarlo, e questo ti dà Conte. Poi a lungo termine è un altro paio di maniche, che qua poi si deve vedere sul lungo quanto resistono, perché se poi l'anno prossimo tu hai l'impegno anche di Coppa e arriviamo a febbraio e dobbiamo alzare bandiera bianca, questo è un discorso più approfondito che va fatto. La contestazione, esatto, se sto leggendo un po' di insofferenza da parte dei tifosi. Bella parata di Scuffetto. Sì, il babbo non mi ha chiamato, mi ha mandato un vocale dove anche lui parlava poi dell'impiego di Raspadori e mi faceva riflettere il mio babbo su questo discorso che vi stavo facendo. Io ricordo che Garcia fu demolito in pubblica piazza quando disse che quando non sai di non riuscire a vincere, almeno non devi perdere. Fu distrutto. Cos'è questa mentalità? Eccetera, eccetera. Mi è sembrato dall'atteggiamento del secondo tempo e anche i non cambi, perché tu puoi anche aggiungere un Raspadori con un Neres in campo. Magari Neres non ha grande spolvero in questo momento, però tu dai un segnale che la vuoi comunque provare a vincere. Questo punto rispetto al non vincere, questo punto è così importante. Vi lascio quest'idea mentre vi faccio sentire i Messico 86 perché c'è a fare una cosa. Stai fermo, ferma. Basta. Quante cose là fuori, una vita di studio, di suoni e rumori, di lezioni e iniezioni, di musica nelle vene, ma si sa che non segni se la prendi troppo bene. Allora insisti e resisti e capisci ed investi e ti muovi e poi resti e poi molli e fai cambi e poi saltano gli schemi. E Berlino e New York, sarà LA o Miami? Non conosci gli avversari nei compagni del futuro, vuoi giocare, vuoi segnare, ma il portiere è un osso duro. Il portiere è un osso duro. Ritorniamo alle cose nostre. Allora, anche i vocali che sono scoppiettati, mamma mia, non abbiamo nemmeno le traduzioni così. Spostiamoci un attimo e vediamo un Vincenzone bellissimo che è andato a Bologna. Giratela di lungo. È troppo bello Vincenzo, purtroppo non ti sei visto un gol, probabilmente avrai risultato come un pazzo al gol, ma tant'è, ascoltiamo. Amici bellini, buonasera, saluti da Torino, come al solito tutte le volte. Non so come decifrare questa partita. Primo tempo ottimo, Lukaku dispensatore di passaggi. Quelli del Bologna pensavano di avere le strisce nerazzurre, infatti si buttavano nel campo ogni 2 secondi pensando di avere fallo, ma se non hai le strisce nerazzurre purtroppo ciò non avviene. Ovviamente nerazzurre di Milano. Cos'altro? Secondo tempo, dal 46esimo in poi ci si è proprio rifiutati di attaccare. Il gol di Ndoye, bellissimo. Bologna meritava la vittoria, punto. Lo dico, potete dire quello che volete, ma il Bologna meritava la vittoria.
Non si capisce come sia possibile una cosa del genere e niente, cosa devo dire? Nient'altro, nient'altro. Non voglio dire occasione persa, non voglio dirlo, ma bisogna dimostrare gli attributi. Un saluto a tutti, amici Vellini. Un saluto Pino, alterno vocali e messaggi, basta leggere i messaggi del tifoso del presidente. Giso, io prendo i messaggi di tutti così a caso, non è che li scelgo, chi esce esce e così. Col mercato di gennaio ha distrutto tutto, io sono d'accordo, nel senso che non puoi trovare... Una cosa aveva chiesto Conte, cerchiamo di non indebolirci, e purtroppo ti sei indebolito. E l'ingresso di Raspadori di oggi, che non cambia modulo, attenzione, questo è importante, questo è importantissimo, non è che Conte è passato al 3-5-2, se partiamo da questo presupposto, tu poi puoi fare un'analisi eccetera eccetera. Mettere Raspadori al posto di Neres quando Conte ci ha detto... Questa è la domanda che gli devono fare, e non gliela faranno perché poi la dovrebbero fare a Stellini, e figurati, e ascolteremo se parlerà Stellini, ma la prima domanda che dovete fare a Conte nella prossima conferenza è: hai messo Raspadori al posto di Neres e hai C'è detto della che live in questo Raspadori non è supporto. un esterno. Luigi, non do la colpa a Conte, ma almeno che provi qualcosa prima. Non può vedere la barca affondare senza provare nulla e rimanere inermi in baliera degli avversari. Su questo sono d'accordo al 100%, Luigi, e rincaro la dose. Qua bisogna capire, perché se tu hai messo Raspadori al posto di Neres e l'hai lasciato esterno, perché Raspadori, poi andremo a vedere le posizioni medie eccetera eccetera, ma Raspadori era su Holm, cioè sul terzino destro loro. Signori, non è cambiato il modulo. Anghissà stava sempre vicino a Lukumi, stava sempre in zona vicino a Anghissà. Quando non è cambiato modulo e hai messo Raspadori al posto di Neres, mi va bene se mi rispondi Neres ho visto che non ne aveva e quindi lo dovevo sostituire. Mi va benissimo, ma bisogna poi prendersi le responsabilità di chi ti ha preso Okafor. Allora potrebbe anche essere un discorso che dice ma io la soluzione ce la posso anche avere. Poi si può rispondere un gong è meglio, hai bisogno di un fruttolino che ti può saltare l'uomo e ti può creare qualcosa. Un gong a sinistra è meglio di un Raspadori adattato a sinistra, si può rispondere così. Okafor, lui ci ha detto, fa fatica, è un giocatore, ci stiamo lavorando ma non è in grado, e non è in grado nemmeno di fare 10-20 minuti. Se è così, il mercato di gennaio si deve prendere la sua responsabilità. Con il mercato di gennaio, cioè Manna, cioè Conte, cioè De Laurentiis, tutto quello che si è fatto si prenda la responsabilità di chi ha preso la decisione. Con il mercato di gennaio si decida quello che si voleva fare e ci si prenda la responsabilità di questo sicuramente. Massi. A caldo, proprio che scotta sto C'è vocale. della live in Allora, questo c'è supporto. una domanda da farci sulla preparazione atletica, perché non è possibile. Sono 2 mesi che duriamo 40 minuti, neanche 45, perché pure gli ultimi 5 minuti del primo tempo già non ne abbiamo più. O ci alleniamo troppo, o si allenano troppo poco, perché mancano le partite, non lo so. Conte sta sbagliando qualcosa, perché il gruppo ok è ristretto, ma il gruppo è ristretto ed è distrutto anche perché non fai giocare quei giocatori che potrebbero far rifiatare per 10-20 minuti. Cioè, io mo sto vedendo Anghissà che sta a terra, che si è rifatto male, ha fatto un primo tempo dove ha speso tanto, ha giocato bene, ha fatto qualche stronzata ma ha speso tanto, l'ha recuperato la palla. Cioè lui più di tutti, perché non metti Billing e ti fai 7 minuti con lui? Tanto si è capito che già quando al 50esimo hai rinunciato a provare a fare quello, ok? Hai provato a difendere prima il vantaggio, poi il pareggio, e ci sei riuscito, bravo, ottimo pareggio difeso. Perché hai fatto ammazzare sti giocatori? Perché li fai sfondare? Perché Ngonge deve entrare al 90esimo? Perché sono scarsi. Non ha senso, non è un qualcosa di sensato. Si può dire che Ngonge è scarso quanto vuoi, si può Scarsi, dire che è una panchina, si può dire tutto quello che vuoi. Scarsi. Ma Neres oggi ha fatto schifo. Neres ha fatto schifo. Sono Chiunque d'accordo. mettevi a posto di, pure se mettevi Asa a posto di Neres, magari perché era un'occasione un ragazzo No. giovane, faceva qualcosa in più. No, Perché non ti devi fidare No, dei giocatori ma- che alleni tu? Cioè, le tue squadre li alleni tu, perché non ti devi fidare? perché sono scarsi. Non lo so, però vabbè, voglio anche stemperare un po'. A caldo. Massi, no, è proprio vis-à-vis. Perché sono scarsi. Cioè, Conte, più di dirtelo come te l'ha detto su Rafa Marin. Ha detto, ci sono giocatori che mi chiedono perché, mister, io non gioco. E Conte risponde, perché io devo vincere le partite. Poi questo è un suo... potrebbe essere un suo limite, nel senso che è un suo giudizio su un giocatore, che può essere sbagliato, Tu mi puoi anche dire, guarda, io ritengo che Ngong sia più forte di un Neres senza così. Poi è una questione di atteggiamento.
Senghonghe nella sua intervista alla Radio Partner dice: a me la fase difensiva non mi piace tantissimo. La risposta te l'ha data Ngonghe. Asa, chi è Asa? Asa non giocava nel Lecce. Sei andato a prendere Asa a centrocampo. Billing, ci siamo tutti emozionati perché Billing ci ha dato il gol del pareggio con l'Inter. Ma lui non lo mette nemmeno se c'hai Anghissà infortunato. Non si fida, non gli piace, lo ha visto in ritardo, non è così. Padronissimi di dire che, ma non è una scelta ad andare contro se stesso. Dici, io c'ho in panchina c'ho De Bruyne e non lo uso, oppure c'ho grandi giocatori così, perché li ritiene scarsi e ritiene che se mette quei giocatori là della panchina, invece di pareggiare 1-1, perdevamo oggi. Io penso che su questo dobbiamo partire da una base proprio di principio. Non credo che Conte faccia il male di se stesso. Qualche volta lo puoi fare, gliel'abbiamo chiesto, ma tatticamente mettere Gilmour secondo play può avere un senso così. Ma uomo su uomo, Conte ha dimostrato che della panchina non si fida. E dobbiamo semplicemente accettare questo. E possiamo essere d'accordo o meno. La scusa per andarsene, ma potrebbe essere benissimo. Potrebbe tranquillamente essere. Signori, ripetiamo anche questo punto fondamentale. Se io do una grandi meriti a Conte di aver risollevato una squadra che veramente era pericolosa, stava prendendo un andazzo, una deriva, tanto peggio di così non può andare, e si andava sempre peggio. Quindi io tendo a difendere Conte sotto questo punto di vista, ma poi a livello ideologico io non tengo niente da vedere con il mister, non sono innamorato, io ho ripudiato Sarri, vedi se non posso ripudiare Conte. Quindi se Conte c'ha una mentalità di programmare anche il modo in cui può uscire, perché lui ritiene che questa squadra più di così non può fare e brutte figure non le vuole fare. Nel frattempo lui si è riabilitato, perché Conte doveva riabilitarsi agli occhi del mondo, e agli occhi del mondo lo ha fatto, perché ha preso una squadra decima e l'ha portata seconda a lottare per lo scudetto. Si è riabilitato. Noi ci siamo riabilitati, ci siamo dati una mano a vicenda, perché siamo rientrati in Europa, abbiamo fatto ricrescere il valore di alcuni giocatori che ne avevano perso valore, e va bene così. Però può essere anche che non siamo compatibili, può anche essere che non siamo compatibili e che abbiamo poi altri modi di vedere le cose, eccetera, eccetera, che non si può andare avanti. Conte può anche aver stabilito, questo non te lo escludo, non mi sento di escluderlo assolutamente. Asa via da Napoli. Slumbo. Buonasera a tutti ragazzi, buonasera Valerio. Devo dire, intanto una prima cosa, bellissimo secondo tempo del Bologna, avvisatemi quando inizia anche il secondo tempo del Napoli, no? È tipo la 20ª partita su quante giornate giocate? 31? Che non scendiamo in campo il secondo tempo, ma raramente siamo scesi in quarto d'ora, 20 minuti, poi le ultime mezz'ore fisse non le giochiamo, forse solo con l'Inter. Guarda un po', abbiamo fatto il secondo tempo più bello della stagione, senza comunque poi andarla a vincere, se è chiaro, vabbè. Io non ho capito il piano gara del secondo tempo. Il primo tempo era chiaro, partire dal basso per liberare un varco per Lukaku che veniva incontro abbassandosi, per servire poi gli esterni che entravano aggressivamente dentro. È stato fatto un paio di volte sia su Neres che su Politano. Nel secondo tempo mi sembrava di vedere le partite in cui Osimhen era isolatissimo. Bravo, bravissimo Slum. Qua c'è stato un momento, lo vedrai nella reaction, che Lukaku era 1 contro 2 e in reaction dirò forse Lukaku 5 anni fa l'avrebbe fatto un 1-2 con se stesso e sarebbe partito. E contemporaneamente pensavo, ma più che il Lukaku di 5 anni fa, questa è proprio un'azione per Osimhen. Cioè l'isolato Osimhen che può vedersela in velocità e fisicamente con 1 o 2 avversari in campo aperto. E il Bologna ti concede questo, però il Bologna stava abbastanza tranquillo. Il problema è proprio come dici tu, è che non veniva accompagnato mai poi dagli esterni, perché se gli metti uno vicino, 2 vicino, un Politano che va incontro, un Neres che almeno ti cammina vicino, o un Anghissà o un McTominay, se ne è sceso molto McTominay, probabilmente anche Anghissà non poteva fare più tutte e 2 le fasi. Finisco. Guarda sfilacciata, Lukaku lasciato da solo, pallate all'infinito, io posso dirlo, diciamo a bassa voce perché il canale ha bisogno di mantenersi su certe righe, ci siamo un po' cacati sotto forse. Sì. Detto questo, vabbè, almeno il posto Champions è quasi blindato, quindi speriamo bene, forza Napoli sempre. Sempre, Davide,
Valentina, sono d'accordo su non buttare tutto a mare, ma la cosa che preoccupa è come stiamo finendo questa stagione in prospettiva della successiva come anno posto scudetto. Un discorso di una profondità infinita che è difficile da capire per tutti, siamo d'accordo però, e dobbiamo, perché spesso è storicamente, Guido ce l'ha fatto vedere con i dati, che molto spesso quando si chiude bene una stagione poi si reset, si parte tutto da 0 punti, sì, però andate a vedere tutte le stagioni di tutte le squadre, come quel pazzo di Guido fa, molto spesso quando si chiude bene poi si comincia anche bene, e come abbiamo chiuso non benissimo la stagione dello scudetto, non abbiamo... Poi è successo tutta una serie di altre cose che ovviamente non potevano presupporre un cambio di marcia e abbiamo visto la stagione che abbiamo fatto. Siamo d'accordo su questo? Davide. Buonasera Valerio, buonasera a tutti. Dopo 95 minuti di palpitazioni, che così li devo chiamare, perché poi comunque... io devo dire che oggi è un mondo guadagnato, è una cosa incredibile. Oggi è un mondo guadagnato. Perché veramente ci hanno massacrato 50-60 minuti abbondanti, non abbiamo capito niente. La verità è quella, non abbiamo capito veramente niente. E arrivati a questo punto, mi duole dirlo, ma 3 punti sono tanti da recuperare. 3 punti sono veramente, veramente tanti. E a meno che l'Inter non si suicida proprio a Bologna, non lo so. Non lo so proprio, oggi veramente ci siamo... Non ce n'è che ci siamo suicidati, oggi loro erano forti, noi ci siamo abbassati come sempre. Poi a parte abbiamo subito l'ennesimo gol dell'anno e poi mi dovete spiegare anche perché non può entrare Okafor. Questo sta da 3 mesi a fare preparazione, non si può fare un quarto d'ora. Cioè, veramente io non voglio essere tranciante, ma è una traduzione del pensiero di Conte, ne sono convinto e posso sbagliarmi. Conte lo guarda e dice si scarz e non lo mette. Io penso che questo sia la cosa. Poi ricordate sempre l'assunto iniziale. Esistono i giocatori scarsi che sono in grado di fare grandi prestazioni, esistono giocatori bravi in generale che però possono fare cattive prestazioni, e poi c'è Billing. Lo chiudiamo così, il Billing, e voi potete anche mettere l'immagine, gli amici abbonati possono mettere anche l'icona di Billing. Capisco la questione panchina scarsa, ma quanto pensi possa cambiare la situazione l'anno prossimo anche con gli impegni europei e la Coppa Italia? Non puoi comprare 7 giocatori top, devi comprare 7 giocatori che piacciono almeno a Conte. Abbiamo visto, abbiamo capito, anche, ecco perché le conferenze sono importanti. Voi potete, tutte le volte che volete voi, potete dirmi le conferenze non servono a niente. Io invece dalle conferenze capisco delle cose. Quante volte Conte ha detto mi dispiace non far giocare Gilmour. Gilmour a Conte piace. In Gilmour Conte ha visto applicazione, ha visto impegno, ha visto geometrie, non ci può vedere la fisicità che è Anghissà. Se deve scegliere è chiaro che sceglierà sempre Anghissà e McTominay, però si fida abbastanza di Gilmour primo panchinaro, insomma l'Elmas della situazione. Se devo fare entrare uno a centrocampo, un Gilmour me lo posso giocare. Gilmour sì, allora tu devi trovare tanti giocatori, tanti Gilmour che possono giocare nel Napoli, non li devi mettere tutti insieme però i panchinari. Se metti tutti i panchinari insieme succede la Coppa Italia con la Lazio e succede tutto uno scompaginamento che non ti porta al risultato. Uno o due, diceva quel reel, uno o due, un po', come fa Vincenzo Italiano, che non voglio al Napoli, ripetiamo, non voglio Vincenzo Italiano al Napoli, voglio un allenatore di grande spessore, perché un Vincenzo Italiano al Napoli se lo mangiano vivo e non ne esce più, anche se è un allenatore di buon livello. Quindi non ne puoi comprare 7 top, ne devi comprare 7 che gli piacciono. E mi pare, aggiungiamo, vedi la conferenza, è uscita una dichiarazione di Conte, non lo so se è vera o no, perché non ho potuto controllarla, cioè, mi avete promesso Gilmour, non potete darmi Arthur, che tra l'altro a me come vice Lobotka non mi dispiaceva, quindi ho torto io e ha ragione Conte. Mi avete promesso che non potete darmi Arthur. Se questo è vero, mi fa capire che Gilmour ha delle preferenze per alcuni giocatori che evidentemente hanno sposato il progetto, si impegnano quanto Conte desidera e gli garantisce almeno l'impegno. Poi la partita è un altro paio di maniche e dipende da come gira il pallone. Altri 7 Gilmour si possono trovare? I soldi ci sono? Ce lo accendiamo il sigaro oppure no? Vedremo, ma tanto dobbiamo fare il centro sportivo. Ciao, vorrei fare un vocale abbastanza, come dire, tiepido, perché secondo me oggi
Questo è il mio parere personale, ovviamente, può accadere di tutto, ma secondo me abbiamo perso ufficialmente lo scudetto, o comunque la lotta a scudetto si fa difficilissima perché rimane a meno 3 dall'Inter, ricordiamoci che squadra è l'Inter sotto l'aspetto non solo sportivo ma anche politico. Bravo, Ndoia. ti devo fermare, Francesco. Sì, e non facciamo finta che non lo sia, perché è notizia di oggi che Lautaro ha avuto la maxi multina e C'è non della lo live hanno in questo squalificato supporto. ed è successo quello che doveva succedere. L'hanno fatto giocare, ha segnato un gol decisivo che gli ha portato 3 punti e gli hanno fatto la maxi multina. Quindi quando noi parliamo che dobbiamo lottare punto a punto con certe squadre, dobbiamo tenerlo presente tutto questo. È la palissiano. Non farmi perdere Luigi. Elmas ancora gol. Vabbè, qua sfondi proprio tutte le porte aperte. Sono aperte e le sfondi. Luigi, sei un distruttore di porte aperte. Ripeto ancora una volta, a beneficio dei nuovi che mi ascoltano, la speranza mia è sempre, e non è stata chiarita, è sempre che Elmas, essendo extracomunitario, non lo potevi comprare per una questione burocratica. Questa è la speranza mia. Se invece Elmas poteva essere comprato, un errore del Napoli clamoroso, perché Elmas sarebbe venuto. Elmas c'ha ancora la foto del Napoli su Instagram, Elmas sarebbe venuto e sarebbe stato un ottimo vice Neres, un ottimo sostituto di Zielinski, un ottimo sostituto di Kvara, gol nelle gambe, geometrie, corsa, è proprio il giocatore kantiano perfetto. E sto leggendo, non lo so se il Torino lo vuole riscattare, 17 milioni, se si può fare, il Napoli ci pensasse bene. Io sono di solito contrario alle minestre riscaldate. Elmas è un grandissimo centrocampista. Francesco. Fa quel gol e poi il pallone entra in porta, poteva anche uscire, quindi magari anche i dettagli che poi nel calcio fanno la differenza. Di Lorenzo e Anghissà diffidati entrambi per la partita contro l'Empoli. Anghissà mi pare sì, di Lorenzo sicuro. Sì, no, anche non hai cambi perché ti hai fatto entrare in Gong al 92esimo, ma se no hai fatto solamente 2 cambi perché chi fai entrare onestamente, dai. Credo che non guarderò nemmeno la live, mi vedrò qualcos'altro per distrarmi, questo niente. Francesco va a vedersi cronache, già lo so. Non scendere in campo il secondo tempo, un po' come sta capitando da un po' troppo tempo, ci deve far riflettere e chiedo al mister, al signor Conte di alleggerire un po' i carichi di lavoro, perché questo è un altro ormai siamo alle ultime 7 partite, c'è una volata, le gambe e la squadra hanno bisogno di freschezza e i carichi vanno annullati. Nel primo tempo di questa sera i ritmi non mi sembravano così alti e mi lascia veramente perplesso come nel secondo tempo non siamo mai riusciti a superare la metà campo. Se questo è un problema di condizione atletica, la cosa mi preoccupa e spero che i carichi di lavoro vengano notevolmente abbassati per le restanti partite. Vedi, discorso di Davide, che tra l'altro è un allenatore e quindi va ancora più nello specifico. Questo è un discorso diverso che sarebbe interessante da chiedere, il famoso Rongoni, eccetera eccetera. Il discorso che abbiamo fatto molto spesso, ma il Napoli che ci fanno contro, il Napoli c'ha solo una partita a settimana, però abbiamo anche visto e abbiamo ascoltato tutte le interviste, abbiamo visto che le doppie sedute che fa Conte sono pesanti, e poi Conte ti chiede anche di dare in allenamento quello che devi dare in partita, se non di più. Sono roba pesante e alcuni giocatori non hanno retto questi ritmi e alcuni giocatori evidentemente non hanno retto il giudizio di Conte, perché se non reggi nell'allenamento io in partita non ti metto, e qua si spiega il poco utilizzo della panchina. E può essere pure che ci sta questa domanda legittima. Tra l'altro Conte storicamente è un allenatore che il doppio impegno non lo ama e non lo porta a compimento alla grande, non è un uomo da triplete, quindi questo è un discorso che poi in futuro, se Conte resta, va fatto assolutamente. E là non si salva nemmeno Conte, perché era facile prendersela con Rongoni, con Garcia, gente senza arte né parte, che è stata messa lì ad essere il capro espiatorio della stagione del Napoli. Rongoni, che hai combinato? Su Conte non abbiamo detto niente, però è una domanda legittima, perché se le gambe sono pesanti e adesso stiamo alla fine, è un discorso da fare. Poi bisogna vedere, perché leggevo anche una statistica sugli aprile di Conte, dove dovrebbe fare molti punti. Allora può essere anche che oggi noi stiamo parlando di questa prestazione, di questa partita, perché è il Bologna. E il Bologna di Italiano, in un momento straordinario, in un momento straordinario anche di forma, ti fa correre, nel senso che ti vengono addosso e tu non ti riesci a liberare, non riesci a ragionare.
non riesci a liberarti del pallone, pum, pallata, e comunque stai basso perché ti attaccano in tanti. Quindi la partita col Bologna nello specifico, anche se i carichi siamo arrivati a un momento dove si possono alleggerire, secondo me ci avrebbe portato difficoltà lo stesso, perché è tatticamente che ti mette in difficoltà. Però vediamola dalla prossima, perché questo è un discorso molto interessante. Rispondo a Valentina, non ho capito se qualcuno in chat magari ha capito qualcosa in più. Azione Neres Politano, quando Politano scarta praticamente anche il portiere e la butta, cerca di metterla in porta col destro e poi la prende Ravaglia, non ho capito cosa ha fischiato, non c'erano fuorigioco, non c'era niente. Spiegatemelo se qualcuno l'ha capito. Alla grande proprio. Messaggio di grande speranza, vinceremo il tricolore, l'Inter crollerà, alla grande, va, speriamo bene. Mentre crolla l'Inter devi vincere però tu, perché ripeto sempre la stessa cosa. Loro crollano e crolli pure tu. Questa è la storia dell'ultimo mese, insomma, che se uno perde dei punti da una parte li perdi anche tu. L'Atalanta crolla di più e questo sta succedendo. Stellini ha parlato di mancanza di mentalità per questi secondi tempi. Ha detto non dipende dal ritmo ma dalla mentalità. Praticamente ha detto che nel secondo tempo ci caghiamo sotto e tutti dietro. Questo è un discorso che tutti i discorsi sulla fisicità, sul ritmo e sulla cosa a questo punto, se crediamo a Stellini, perché poi potrebbe anche essere un discorso che un allenatore o il suo vice fa per difendere il proprio lavoro come staff e dice io gli ho detto di stare avanti se poi loro si cagano sotto. E questo è un discorso che ogni volta che io faccio una pagella dico ma questo gliel'ha chiesto Conte o l'ha fatto lui di sua spontanea volontà? Sarebbe un po' più grave. Vuol dire che ci sono ancora instillati dei dubbi che vengono un po' dall'anno scorso, oppure dei dubbi individuali dei giocatori che non si fidano di rimanere alti e di continuare a fare la battaglia per vincerla piuttosto che per non perderla. Discorso che resta aperto. Ciao Ale, ciao ragazzi. Io non so se qualcuno aveva un'idea diversa, ma alla fine abbiamo visto la stessa partita che vediamo da 2 mesi e mezzo. Sinceramente pensavo che il secondo tempo col Milan avesse rappresentato proprio il minimo storico, invece siamo riusciti a metterci da sopra pure a quello. Quasi come tutti gli arbitri si stanno mettendo a coppa per capire chi è il peggiore di questa serie. Il peggior perché Colombo. ovviamente 0 il secondo tempo non è giustificabile, ma la direzione di massa è stata di uno scandaloso allucinante, ragazzi. Cioè, rimesse sbagliate non chiamate e fatte ripetere. Il fallo su McTominay al contrario, dove si è fatto anche male, su una punizione in cui aveva un saltatore in meno, veramente allucinante. E per il resto, sinceramente, ragazzi, onestamente, qualcuno ce li deve spiegare questi secondi tempi, perché non è possibile, cioè non è proprio contemplabile, perché, ok, i cambi non ci sono, ma almeno un minimo di atteggiamento, cioè non puoi stare mezz'ora così basso e sperare che non succeda nulla, non è proprio giustificabile. Ma Lukaku non ha difeso più mezza palla, perché se stiamo cioè sei il giocatore più alto. Quando non clicco play partono dei vocali che non sono nella sezione dei vocali. Da dire, perché Lukaku secondo me ha fatto un'ottima partita, cioè un ottimo primo tempo, e quelle 2 o 3 occasioni che abbiamo creato nel primo tempo, se le sprechi purtroppo non giocando i secondi tempi va a finire così, ecco. Però una... Sì, sono combattuto e che devo aggiungere? Nulla proprio. Sono combattuto con questa squadra, non perde in maniera stupida come magari succedeva col primo Spalletti, però giocare in questo modo così difensivo è brutto, è utile per vincere o solo per pareggiare. Delle volte le abbiamo vinte, perché se guardi la partita col Milan hai portato a casa il risultato pieno e abbiamo parlato poi dopo nella live però non siamo soddisfattissimi eccetera eccetera. Il fieno in cascina che hai fatto è il risultato di molte partite anche giocate così, senza dubbio. Poi a livello filosofico io tendo a sperare che non si possa vincere così, perché noi siamo cresciuti, almeno io sono cresciuto con un Napoli propositivo, dominante, che poteva anche non vincere, che però quando si pigliava il pallone mi devi rincorrere tu perché il pallone lo faccio girare io. Poi anche lì abbiamo visto che c'erano dei limiti che si potevano superare, non abbiamo superato. Poi abbiamo visto un calcio dominante, anche bello, un calcio di grande livello, anche vincente con Spalletti. Adesso è difficile accettare un calcio sparagnino quando non vinci, perché lo abbiamo già fatto, il calcio bello senza vincere. A quel punto ti prendi il calcio bello. Sotto questo punto di vista, il tifoso del Napoli, che ha già sa come non si vince, almeno giocando bene,
se non vinci anche giocando col calcio sparagnino, io penso che il tifoso del Napoli non resiste molto. C'è la voglia forse di provare, quella sensazione di vincere con juventinismo, col cortomuso, così. Però non lo so se nelle nostre possibilità. C'è sempre questa sensazione che il Napoli per vincere debba vincere bene, debba giocare bene, debba imporre il proprio calcio, e non lo so se è possibile farlo in quest'altra maniera. Vedremo perché manca poco. Tutti vocali dalla media di 1 minuto, pochi secondi, non si molla, mai. Cioè, allora, nominare la società stasera è ridicolo, e vi spiego anche perché. Buonasera Valerio, ciao amici bellini, vorrei ringraziare la società sportiva Calcio Napoli che quest'anno ci ha fatto vivere un sogno, siamo ancora lì attaccati a 3 punti dall'Inter, stasera il Bologna era un ostacolo difficilissimo perché il Bologna è la squadra più in forma d'Italia e quindi è a livelli di Barcellona e a Madrid. Davvero un'ottima stagione del Napoli, visto che arriviamo dal 10° posto, e chi crede nello scudetto non capisce proprio niente, perché lì bisogna frenare una volta che arrivi là, perché cioè, non ti devi proprio azzardare a crederci, non ti illudere Fabio, infatti io non lo sto facendo, quindi ringraziamo la società sportiva Calcio Napoli, grazie ai giocatori, ma non ci scassato. Avevo intuito che c'era un po' di sarcasmo latente. Voi Stellini, cali nei secondi tempi è un problema di mentalità, dobbiamo migliorare in tal senso, aggiunge punto importante per la Champions. Sì, un punto importante per la Champions. Avessi fatto 0 punti eri fuori dalla Champions? Non mi risulta. Io penso che la Champions, se tu non stacchi completamente la spina, in Champions ci vai. Però ripeto anche, il Napoli va in Champions quando lotta per lo scudetto. Però è andato in Champions anche col primo anno di Ancelotti, quando non lottavamo per lo scudetto e non c'era nessuno alle spalle. Quindi in qualche modo ci andremo e non si mollerà. Però questo discorso sulla mentalità, il fatto che lo dica Stellini potrebbe avere meno risonanza di un Conte, però ne dobbiamo secondo me parlare, perché è un discorso da approfondire, che potrebbe essere abbastanza grave. Secondo me siamo stati asfaltati tatticamente, nel secondo tempo si vedeva subito di dover cambiare qualche pedina e in panchina ci sono giocatori dignitosi, Conte non li mette perché è un po' fissato. Sì, Lion, la puoi vedere che Conte è fissato, la puoi vedere che la panchina è scarsa, sicuramente si poteva cercare un piano B anche tattico, perché quello che dico e sono con voi è che lo stavi subendo molto spesso. Io mi metto nei panni di un allenatore dove la sua squadra comunque crea delle cose, ok? Noi vogliamo, magari non riusciamo a segnare e diciamo ma metti un'altra punta, e l'allenatore ti può rispondere ma io in realtà i presupposti tattici sul piano gara li ho creati, i giocatori sono arrivati davanti alla porta e l'hanno tirata fuori, oppure non hanno sbagliato l'ultimo passaggio. Lì io lo capisco, mi immedesimo e cerco di capirlo, un allenatore che non vuole cambiare l'assetto. Alcuni allenatori la vedono diversamente, vedi Gasperini, come va il piano gara, a un certo punto leva Reteghi, leva Lookman, mette De Ketelare, mette Maldini, mette Samari, e gli è andata bene tante volte, e tutti quanti a dire come utilizza bene la panchina. Alcuni allenatori la pensano così, non cambia molto tatticamente e cambia le pedine, freschezza, magari trova il cilindro dal coniglio. E non viceversa. Altri allenatori non ce la fanno, dice io sto portando avanti un discorso tattico che sta funzionando, poi sono i giocatori che devono fare meglio. Nel secondo tempo col Bologna il Napoli ha subito tantissimo, allora ci poteva stare l'idea di cambiare qualcosina per alzare un po' il baricentro e dare un segnale di mo teniamola un po' noi la palla. Non si è fatto. Allora, mentre Stellini parla di mentalità dei giocatori che forse si sono un po' cagati sotto, un pochino secondo me ti sei cagato sotto anche tu, nel senso, se tu mi aggiungi, mi fai un cambio modulo per provarla a vincere, è un conto. Se invece c'hai questa speranza di resistere, la difesa inoltrata per resistere con quel golletto striminzito che hai fatto, abbiamo visto che a volte ti è riuscita e alle volte no. Con il Milan, per esempio, prendiamo gli esempi più vicini che ce li ricordiamo meglio. Con il Milan ti è riuscito, hai parato un rigore, Jovic l'ha buttata alta, ti è riuscito.
grande entusiasmo, eccetera, eccetera. Oggi un gol te l'hanno fatto, ti è riuscito a non perdere. Il problema è il problema è se Conte torna a casa con Stellini e dice grandi, è andata bene fare la difesa senza cambiare niente, perché altrimenti se avessimo aggiunto un altro attaccante probabilmente l'avremmo persa. E quindi, signori, io e voi nell'anima, Conte odia perdere più di quanto ami vincere. Siamo io e voi, io e quante 600 i like, non avete lasciato i like. Controllate un attimo quanti like ci stanno, perché non li avete lasciati. A questo punto, se proprio dobbiamo giocare con la pallata dal 40° del primo tempo e parallelamente non investire in maniera importante, teniamoci Osimhen, Sparagnam e Comparim. Caro Antonio, ti devo ricordare che Osimhen non ci vuole vedere nemmeno in cartolina. Se ne vuole andare, se ne voleva andare, non vuole rimanere. Non risparmiamo proprio niente, perché lui vuole prendere i 10 milioni che prende e il Napoli non vuole dare 10 milioni proprio a nessuno. Ne dà 6 a Lukaku e sono convinto che la Laurentiis non sia contentissimo di tutto ciò. E non Sparagnam, e secondo me non compariamo, non a Kumbarim nemmeno, perché Osimhen, se è mentalizzato è un conto, se non lo è non serve. E Osimhen deve fare il suo percorso di atleta da qualche altra parte, non lo rivorrei nemmeno. Un giocatore che è eccezionale a livello atletico, una forza della natura che però non mi convince mentalmente, molto, molto fragile, rissoso. Si è preso ancora. No, guardare avanti. 730. No, e allora. Stai fermo, ferma. Basta. Quante cose là fuori, una vita di studio, di suoni e rumori, di lezioni e iniezioni, di musica nelle vene, ma si sa che non segni se la prendi troppo bene. 730 sono quelli che ci dovrebbero stare, no 370. No, sono andato a prendere un po' d'acqua perché. Allora, per la questione meglio pareggiare che perdere. Beh, l'anno scorso venivamo dalla vittoria dello scudetto, quest'anno da un pietoso 10° posto, forse per questo oggi si accetta. Può essere sicuramente. Poi servirebbe coerenza nelle cose, ma figurati, la stessa partita viene accettata se hai un allenatore in panchina e viene demolita se ne hai un altro. Lo stesso errore sotto porta viene accettato se lo fa uno e non viene accettato se lo fa un altro. Lo stesso intervento difensivo viene esaltato se lo fa uno e non viene esaltato se lo fa un altro. Perché abbiamo tutti un bias. Scontro Ravaglia Neres e fallo in attacco, mai nella vita. Non si può dare ovviamente rigore perché Ravaglia prende la palla in volo e credo che la prenda quasi contemporaneamente, se non leggermente prima, di travolgere Neres, ma Neres sta correndo verso il pallone, non lo vede proprio e non può mai essere fallo in attacco. Non scherziamo proprio, ovviamente non mi sento di chiedere nessun rigore perché il portiere ha la facoltà, se riesce a toccare il pallone, anche di travolgere tutti ed è considerato intoccabile sotto questo punto di vista. Anch'issa, comunque il classico malessere che ti fai astemare ma alla fine ci torni sempre assieme. Fammi fare un plauso a JJ che è di una professionalità incredibile, anche oggi ottima partita. Ottima partita anche di malizia, si è preso un paio di falli di grande esperienza mettendosi davanti al pallone, è stato pulito negli interventi, sul pezzo. Io
temo, voglio dire, non lo so, Rachmani l'ho visto di meno, Di Lorenzo in grande difficoltà, Olivera ha tenuto bene su Orsolini, quando è entrato Cambiaghi panico assoluto, Olivera non lo teneva da nessuna parte. Quello che mi è sembrato reggere meglio in difesa è stato paradossalmente Juan Jesus. Penso che gli sia scappato solamente un Dallinga su un calcio d'angolo, una cosa del genere, ma non mi hanno fatto vedere il replay, lo voglio rivedere. Però sì, fondamentalmente la seconda volta, oltre a quel periodo dove poi le vincevamo tutte, che viene chiamato in causa all'improvviso e si è fatto trovare pronto. Meno male. Ma se la forma fisica non è il massimo, allora l'energia le devi gestire meglio. Nel primo tempo abbiamo corso come pazzi, spesso anche a vuoto. Questo è un altro discorso interessante, cioè meno approccio. Io questo ve l'ho detto come intuizione mia. Ho sempre la sensazione che il Napoli parta fortissimo, che voglia partire a 1000 sull'acceleratore per sbloccarla subito. Questa, ragazzi, la vedo una volta, la vedo due volte, il Napoli la sprocca presto una volta, la sblocca due volte, abbiamo delle conferme, vediamo degli atteggiamenti, vuol dire che questa è una richiesta proprio dell'allenatore. Allora i giocatori sono ligi al loro dovere, ligi nel senso che vanno a 1000 all'inizio per spaventare un po' l'avversario, eccetera, eccetera. Però può essere che, come l'ho notato io, l'hanno notato anche gli allenatori della Serie A. E quindi sanno che se riescono a reggere l'urto iniziale, poi il Napoli se ne scende. Cioè, il Napoli non è in grado, e ha dimostrato tutto l'anno di non essere in grado di essere un rullo compressore. Allora il discorso che fa la Gazzella potrebbe essere valido. Dice, non andate a 1000, andate a 7,50, che poi, guarda caso, è anche lo stipendio mensile di Lautaro. Ligi baston ligi. Che guallere. Raspa che entra e non esiste, segno che forse non ha gradito essere escluso dopo le ottime partite precedenti per fare spazio a Neres. Non lo so se è così. Sicuramente fossi Raspadori non mi sentirei molto valorizzato dalla scelta nel momento in cui tu sei tornato utile e ti sei comportato anche abbastanza bene quando è venuto meno Neres, come partecipazione al gioco, eccetera, eccetera. Il problema, e lo ribadisco con forza rispetto a quello che abbiamo visto, poi datemi torto e sono pronto a cambiare idea se le posizioni medie me lo consentono. Non lo so se sono già pronte, le posso vedere proprio al volo, anche se la posizione media di uno che entra è difficile da valutare, perché quanti palloni avrà toccato? Ne ha toccato 3 palloni, uno da terzino sinistra e uno nella zona vicino. Non credo che il Napoli abbia cambiato modulo, e quindi fare entrare poi Neres lì io gli do meno colpa, anzi ho visto anche parlare con Stellini, chiedeva chi deve andare lì, chi deve andare qui, quindi sì, forse non credo che Neres di proposito sia entrato non esistente, è stato messo in una condizione non ideale. Kvara ha già vinto un trofeo, senza alcun dubbio, e tra l'altro da protagonista, perché entra e diventa subito titolare, subito nei meccanismi, non è stata una comparsa. A un certo punto uno dei loro ha vistosamente allontanato il pallone prima della battuta del fallo laterale di uno dei nostri. Noi ci siamo presi un giallo per un fatto del genere. Caro Francesco, annotiamo anche questa, l'episodio nello specifico non lo ricordo, ma mi fido al 100% di te, perché è molto da Napoli. Però sì, molto molto male Massa il secondo tempo, così come il Napoli bene nel primo tempo, e mi era piaciucchiato anche Massa, che però fischiava con molto ligio anche lui, molto fiscale, ecco, nel fischiare tutti i falletti, e mi stavo compiacendo del falletto sistematico del Napoli. Ho detto, ma che bellezza, forse abbiamo aggiunto un po' di quella mentalità di Cazzimma a dire, tu sei il Bologna che giochi a pallone così, fallo a centrocampo, devi ricomincia da dietro che noi ci sistemiamo bene, in zone del campo dove non ti può ammonire bene. E allora ho detto, vuoi vedere che qua vinciamo una partita da grande squadra, cioè che fai il gol e poi dopo
Purtroppo però era scritto che nel secondo tempo, se fai lo stesso tipo di fallo dopo averne fatto un numero importante, scatta il giallo, perché anche se non è un fallo grave diventa un accumulo di falli ed era inevitabile. Poi sono diventati anche falli più netti, perché Ndoye se ne scappava da tutte le parti, si scambiava di posizione con Odegaard mettendo in grossa difficoltà Di Lorenzo, e purtroppo sono arrivati anche i gialli che ci porteranno l'Empoli a giocare senza Di Lorenzo. Attenzione, Mazzocchi titolare, credo, posso immaginare, non potrebbe cambiare modo, non lo so, ne parleremo sicuramente. Il vero tema sono anche i diffidati. La prossima, esattamente, proprio di questo stavo parlando, senza chissà, è Di Lorenzo. Ma se è stato Luigio. C'è della live in questo supporto. Ecco qua. La famosa bizzona. Quanto è iconico quel film, che poi alla fine noi torniamo sempre là. A Oronzo Canà, perché non ha provato il 5-5-5? 5 vanno avanti, poi 5 vanno indietro, non ne capiscono niente, e quindi penso che non lo faccia perché Conte è di Lecce e Lino Banfi era di Beri. Credo che sia solo questa la differenza. Grazie mille Luigi per il supporto, signori. Tenete d'occhio, per chi volesse supportare gli abbonati, l'ho spiegato e lo continuerò a spiegare poi in privato, ma c'è un modo per darmi una mano che è un pochino più diretto e non è nemmeno PayPal, sta scritto sotto, non voglio spoilerare niente perché poi sono dei progetti anche per l'anno prossimo dove ci saranno più contenuti esclusivi per chi aiuta insomma il fitto sicuramente. In tutto ciò che ha fatto, che fine ha fatto Cafor? Niente, si sta in grandissima forma e Conte ci ha detto che fa grossa fatica a giocare con i compagni. Finanziate il primo mattone, avevo letto panettone. A rigor di onestà dovremmo dire che quando a gennaio dicevamo che Ndoye equivaleva a Ngonge, direi proprio di no. Bravo Emiliano, yes, diciamocelo, a rigore di onestà. Anche io ho detto questa cosa e direi proprio di no. Ndoye sarebbe stato un acquisto molto importante. Sono d'accordo, col senno di poi, quindi è facile. Bravo Chiariello, quando diceva Ndoye è forte, è meglio prendere Ndoye. Bravo Umberto, e lo dico senza sarcasmo. Ci aggiungo però che io mi rendo conto che Ngonge non vale Ndoye perché arriva quell'intervista. E se Ngonge mi dà la sensazione di essere un giocatore molto leggero per come vive la sua vita da atleta, e evidentemente per fare la fase difensiva è una mazzata in fronte eccetera eccetera, oggi io ho visto, era uscita anche una statistica su Orsolini di palle recuperate, tiene le stesse palle recuperate di Politano. Allora quando noi diciamo Politano sì però fa la fase difensiva, mica solo Politano fa la fase difensiva, ragazzi. Lo fanno tutti gli esterni che poi hanno un certo attaccamento al gioco del calcio. Gli allenatori gli chiedono di ripiegare, ripiegano tutti. Non è una cosa speciale quella che fa Politano. Lo fa con grande applicazione Politano, lo abbiamo visto fare ad Orsolini e lo abbiamo visto fare a Ndoye. Quindi probabilmente Ndoye, rispetto a Ngonge, il discorso sbagliato che facevo io, Ndoye vale Ngonge, è perché tenevo in testa Garnacio, tenevo in testa Adeyemi, tenevo in testa gente che ti fa la differenza veramente. Ndoye ha segnato con noi, ha fatto un grande gol, non so a quanti gol sta, è un giocatore che nel Bologna ci sta benissimo e può fare la riserva da noi, ma la riserva, non quello che deve sostituire Kvara. Ndoye va benissimo perché è mentalizzato, sta bene, è un buon giocatore che punta anche l'uomo e non ha grandissimi gol nelle gambe, però potrebbe crescere, eccetera, eccetera. Il paragone con Ngonge è chiaro che ha meno senso, anche perché Ngonge, se lo devi mettere a sinistra, è anche adattato. E quindi lui che si sente punta, che vuole stare sulla destra e che gli va bene fare la seconda punta, lo metti su tutta fascia per fare tutta la fascia, non la fa bene, ogni tanto ti potrà fare quella cosa, ma perché esistono dei giocatori che fanno grandi prestazioni, giocatori che invece che fanno cattive prestazioni. È un discorso importante.
Vedi? Ah, però non è uscito. Ah, mio errore. Allora, devo vedere subito perché questo discorso ce l'ho sull'altro computer e doveva uscire Buongiorno che beveva il caffè. Però io devo subito dare soddisfazione, perché c'è Claudia, che lo ha fatto Claudia, e qua uno può fare pure il me, però qua, per favore mandami, sta pure Mario. Ok, se Mario Pomario che mi sta scrivendo via mail, gentilmente se puoi mandami per filo e per segno, passo passo, come iscrivermi al tuo canale. Sono 2 anni che mi sta scrivendo Mario e non riesco a farlo iscrivere al canale, ma ci arriviamo. Mi sta seguendo sul post gara. Mario, ti farò una telefonata. Io non amo le telefonate, ma ti telefonerò. Alberto aveva fatto così, quindi è arrivato Kofi, che è un Kofi, ma poi ve lo spiegherò, devo sistemare perché altrimenti non esco e deve uscire Buongiorno che si beve il caffè. Grazie Claudia. Allora, stasera ci volevamo far offrire una bolognese, ma l'abbiamo pagato alla romana, mica male. Un eventuale 3-5-2 con Gong e Lukaku, come lo vedi? Bene, come posso vedere bene anche il 3-5-2 con Raspadori e Lukaku, che quelle 2 volte che l'abbiamo fatto non è andato malissimo, dove però nel 3-5-2 io non amo Di Lorenzo Braccetto perché perdi tutto quel discorso delle sovrapposizioni, non amo lasciare solo Politano a fare tutta la fascia a piede invertito, non mi sembra il caso, e non amo poi perché Braccetto Di Lorenzo secondo me va in difficoltà, perde tutte le cose buone che fa e perdi tutta una serie di automatismi che hai con la difesa a 4, con Olivera che viene dentro al campo, con Di Lorenzo che fa le sovrapposizioni. Il 3-5-2 si può fare sicuramente, abbiamo visto che Lukaku con Raspadori intorno può funzionare, Raspadori stesso può funzionare, così come può funzionare con Gong, ma non risolvi niente, secondo me aggiungi delle problematiche. Però, quando poi per 2 mesi mi sono sentito dire il Napoli col 3-5-2 non funziona, se torniamo al 4-3-3 risolviamo tutto, abbiamo visto anche oggi con il 4-3-3 non risolvi proprio niente, se è un problema o che non ce la fai più fisicamente o che la mentalità ti porta ad abbassare il baricentro, e qua Stellini ci ha detto un'altra cosa. Allora, come vedi Lukaku? Con gli occhi. Secondo me aver bruciato Simeone è un grave errore. Ci ha sempre abituato a piccoli periodi di grande forma e ci sarebbe fatto comodo vederlo più spesso. Sì, sono d'accordo su questo. Questo non significa che non sia soddisfatto al 100% di Lukaku. Per me Lukaku ha fatto quello che mi potevo aspettare che mi facesse il Lukaku di questa età. Ci siamo. È chiaro che Simeone lo hai anche mortificato mettendolo dentro 2 minuti per fare il ciuccio che corre appresso al pallone senza dargli mai modo, e poi magari si mangia 2 gol e viene pure attaccato dalla tifoseria. Lì ti sei perso un po' l'uomo, ti sei perso anche l'atleta. Sotto questo punto di vista è chiaro che Conte poteva gestire la situazione meglio, però c'è anche da dire che sono 2 giocatori così diversi che se poi togli Lukaku e metti Simeone, il Napoli deve sviluppare gioco completamente diverso, e allora mandi pure in difficoltà il resto della squadra. Qualcuno mi spiega Rachmani che ha fatto alla fine. Aiutatemi perché non so Davide a cosa si riferisce. Sì, sono un po' mortificati i manchinari, soprattutto quando poi devono entrare solamente a difendere il risultato. Non è ideale. Non esiste una squadra in Serie A che non fa i cambi. C'è un po' i rumori. Per me giustificate troppo Conte. Io mi sposto però perché abbiamo il nostro ospite Guido Gentile. Ti vedo bene Guido, ti vedo bello illuminato. Sì, non riesco a entrare dal computer. Buonasera amiche belline, buonasera amici bellini, buonasera Valerio. Buonasera Guido. Inizio degli anni '80. Chi lo diceva? Edoardo Tames. Al David Letterman Show si consumò una strana pagina di televisione americana.
Chiese il protagonista Andy Kaufman. Apriamo una parentesi, per chi non conoscesse Andy Kaufman, è stato uno dei personaggi del mondo dello spettacolo difficile da definire, perché lui intanto non si definiva un comico, più controversi, unici nel panorama, perché non era portatore di una comicità surreale, nemmeno satirica alla Monty Python, un misto tra nonsense, ma si compone questa strana pagina tra lui e Jerry Lower. Facciamo un passo indietro. A un certo periodo della sua carriera, Andy Kaufman fece qualcosa di assolutamente folle e provocatorio. Si dichiarò campione del mondo di wrestling intergenere, già era provocatore all'epoca, immaginate adesso, e quindi ispirava le donne a combattimenti di wrestling e vinceva, e diventava sempre più misogino e provocatorio. Dice, non solo mi batterà, vincerà il titolo di campione del mondo di wrestling, ma avrà anche un premio in denaro, e alzava sempre il tiro, addirittura mi sposerà. Stufo Jerry Lowen, che era invece un wrestler professionista, sedì sul ring e lo batté in maniera anche abbastanza facile e platerata. Qualcuno allora questa strana pagina di televisione dove Andy Kaufman accusò Lower che aveva picchiato troppo forte, infatti si presentò con un collare, e invece che far pace davanti al mitico David Letterman, la cosa finì a schiaffi. Molti anni dopo, Andy Kaufman purtroppo è morto prematuramente per un tumore, si scoprì che era l'ennesima burla di questo grande genio. In realtà Andy Kaufman e Jerry Lower erano grandissimi amici nella vita. Questa pagina di televisione, che penso si troverà anche su YouTube, è stata raccontata in un bellissimo film di Miloš Forman, un grande regista cecoslovacco. L'errore non è errore, perché all'epoca si poteva dire Cecoslovacchia, portata in scena da quello straordinario genio che è Jim Carrey. Più di De Laurentiis ne hai aperte. No, arriviamo, siamo a 10 minuti, arriviamo. Fidati, perché poi di No, sciacalli... non mi fida, non funziona, vai. Ho finito, che condivide la stessa data astrale con Andy Kaufman. Il titolo lo prende in prestito da una canzone di Rem che si chiama Man on the Moon. If you believe they put a man on the moon. Però un verso dice anche "It's nothing cool". Ecco, Valerio, nulla è divertente di questo campionato. Nulla è divertente di questo campionato. Elaborare nulla è divertente di questo campionato, se no già con i rumori già diventa difficile. Non sto capendo niente. Ok. Si è perso, mamma. No, io ci sono. Perché? Perché non ritieni divertente questo campionato? Perché siccome tu mi censuri, io tra l'altro non posso dire vi avevo detto questo, per me non è divertente. Se mi devo divertire mi vedo, non è questione del circo, come diceva Allegri, è tutto talmente prevedibile, dall'audio che scompare e ricompare, quello. Cioè non c'è niente che non sia prevedibile con 8 anni di anticipo. Lo sport dovrebbe essere emozione e imprevedibilità. Il campionato di calcio italiano sta diventando una brutta sceneggiatura svogliata e scopiazzata da altre parti. Poi, chiaramente, ciascuno si diverte con quello che ha. Ma il percorso, godiamoci il percorso. Io devo ritornare al percorso. Il percorso ce lo godevamo con Spallettone. Questo percorso è anche molto noioso, perché poi in molte situazioni, sia societarie che calcistiche, sono già riviste. Io ti dissi, attenzione che questo campionato mi puzza molto come quello di Ancelotti, di 44 punti, ne andemmo, anzi a febbraio arrivammo di secondi a 79 punti, ma facemmo proprio male nel girone di ritorno. Non ti sembra molto simile? Squadre molto simile, mi è uscita pure a me sta cosa, perché non si lotta per lo scudetto, non si lottò per lo scudetto e non arrivava nessuno dal terzo posto. Esatto. Però insomma si era detto proprio a gennaio, poi se ciascuno può dire quello è storia, questo, i fatti, i figari, quello là, però alla fine uno si può ancora credere, l'Inter pareggia, ma l'Inter può anche pareggiare altre 2 partite e comunque tu ne devi vincere tutte, ma il Napoli non vince più 2 partite di seguito dalla terza del campionato del girone di andata, di ritorno, poi non ha fatto più 2 vittorie di seguito, quindi 2 vittorie di seguito, non 7, 8, 10 finali, 2 di seguito già sono diventate una chimera.
Non lo si dice come Garcia, o Garcia, secondo se lo vuole pronunciare in galiziano, in francese. No, il percorso non sembra inserire nuovi giocatori, perché ci stanno giocatori di Serie A e giocatori di Serie B, non che io li valuto giocatori di Serie A e giocatori di Serie B, però dai ragazzi, Rafa Marin 0 minuti, quanti ne ha fatte adesso? Quei famosi pochi minuti, 3 minuti, Asa, Billy, avete visto, riscattiamo, è evidente l'utilizzo del rosa, che non stiamo criticando, attenzione, non è che dice a Conti, chi sei tu per criticare? Nessuno, però giocano determinate persone, se proprio non puoi fare a meno perché ci sono infortuni, quindi tu non puoi manco valutare alla fine l'impatto di quanto è questo log, un po' meglio. Sappiamo questi 11 o 12 giocatori quello che valgono, pregi, difetti, anche limiti, perché a questo punto i limiti non possono essere più fisici. Cioè il Napoli al secondo tempo non è sceso in campo, cioè il Napoli ha fatto 217 mi sembra passaggi, ok che c'è con determinati siti che dice bello il calcio verticale, ma cosa è il calcio verticale? Una cosa credo che sia un minimo storico, adesso non vorrei dire una bufala, ma dalla notte dei tempi, sicuramente quest'anno è il minimo storico, hanno fatto 263, non è questione di numeri, uno la vede la partita. Primo tempo molto buono, si poteva fare anche un secondo tempo, un secondo gol, Napoli che sembrava in palla, nonostante Neres litigava con se stesso, con gli stop, con il pallone, con le posizioni, proprio una partita scadente, ma anche passaggi e stop banali. Però al secondo tempo non puoi dire il Boni ha fatto un partitone, ci ha messo sotto, foga, l'arbitro, corrotto, come si chiama. È proprio, non si può dire in questo caso, non è una frase fatta, un luogo comune, o non ci accide nessuno, non facevamo 2 passaggi di seguito. Napoli ha concluso la partita con 217 passaggi. Non dobbiamo arrivare a quei 700, 800, addirittura 900 dell'epoca di Sarri, però secondo tempo si è visto, cioè Napoli ha concluso la partita con 6 tiri e 2 nello specchio, che è il minimo insieme a un'altra partita che ha fatto 6 e un altro che ha fatto 5. Vabbè, non fissiamoci su questo, però è proprio calci d'angoli non pervenuti, per la totale inconsistenza nel secondo tempo. Buon ha fatto un'onesta partita, però ti posso dire è stato molto deludente. Hanno dipinto molto più forte tatticamente, ha fatto un'onesta, maiuscola e dignitosissima partita che gli può costare la Champions, perché poi ovviamente all'Inter gli farà, perché non può perdere punti l'Inter col Bologna, però non possiamo dire che hanno giocato alla morte, quelle cose un po' da qualunquisti, da tipo Sotti, la morte no, però sono stati superiori a noi proprio nettamente. Però pare dal 46esimo del secondo tempo sono stati superiori, assolutamente. Buffett ha fatto un paratone agli ultimi minuti. Noi potevamo fare quel gol roccambolesco, ma loro quel tiro di testa ha fatto una gran parata. Ma non è quello, è proprio l'andamento della partita, e non è la prima volta, non è la seconda volta, non è la terza volta, non è la quarta volta. Allora sì, godiamo il percorso, se tu vedi delle novità, dei progressi, tu dici vabbè, abbiamo finito questo campionato secondi, terzi, però sappiamo che Pinco Pallino rende meglio, ci possiamo comprare. Abbiamo inserito un giocatore in più nel nostro scacchiere, nel nostro contesto. Tu quest'anno quale giocatore dici? Buongiorno, lo sapevamo che era forte. Metti Buongiorno l'anno scorso a Garcia e McDonald. Lui lo diceva che mancava. Non che voglio nobilitare Garcia, però tu devi dirmi adesso, a questo punto della stagione, quale giocatore è stato valorizzato. I nuovi acquisti, appunto nuovi acquisti, però il campionato è un campionato non divertente. Lo vincerà, come ti avevo detto, alla fine l'Inter gli basteranno 84 punti per vincere. Si dirà no, ma uno metteva la firma. Mi sembra un discorso molto stupido, e non perché mi contraddico, perché io avevo detto l'anno scorso Napoli non lo vince lo scudetto, questo è sicuro per 1000 ragioni, 8 almeno, però ci sono anche dei discorsi storici, ogni cosa va contestualizzata storicamente, Valerio. È la stessa cosa che, e chiudo, è che io sono il Napoli, tu sei l'Inter, Rita è la Juve, Tore è il Milan, tu sei una Ferrari, Rita è una Porsche, Tore è una Jaguar, io sono una Golf.
È ovvio che non vinco la gara di Formula 1 con la Golf, però tu buchi tutte e 4 le gomme, Rita rompe il cambio, Tore fonde il motore, eccetera, eccetera. Vi fermate. Io con la mia Golf, rispettando i limiti di velocità, vi supero. Devo solo continuare a fare il mio percorso rispettando i 130 all'ora. Che faccio? Presuntuosamente mi fermo all'autogrill e dice vabbè, dovevi mettere benzina, ci sta. No, mi metto a mangiare un panino, chiacchiero con la barista, faccio il sudoku, non lo so, vado in banjo con le parole crociate e Valerio gliele cambiano le gomme e mi passa. È ovvio che siamo meno forti, io sono tutto l'anno che lo dico, però storicamente tu devi vedere il campionato. È un campionato talmente basso, talmente mediocre, che tutti stanno facendo meno punti dell'anno scorso, che se tu avevi un andamento mediocre, perché se l'Inter vince mi bastano 84, il Napoli non li fa 80 punti. Allora tu dici, non è che dovevi fare 92 punti. Il Napoli nel giorno di ritorno ha fatto 21 punti, la Roma 30, il Bologna 25, l'Inter 27, la Juve contestatissima 23, la Lazio 20, il Milan contestatissimo 18, quindi sta andando a una velocità, il Torino 19, sta andando a una velocità di crociera, perché come hai detto tu, tanto dietro vanno piano e non ti raggiungono, davanti vanno pianissimo ma non li raggiungi, non ti avvicini, e va bene così. Dinamiche extra campo le conosciamo e dobbiamo pure essere presi in giro, perché quella di Lautaro a me va benissimo, però almeno non dobbiamo essere presi in giro con le parole, no? Siamo stati settimane a essere, perché qua c'è chi vede il calcio come una ragione di vita e diventa deficiente, chi dice ha una grande passione per il calcio ma non accetta di diventare deficiente, e io appartengo a questa piccola categoria. Quindi a me sta bene tutto, qualunque forma anche di giustizia calcistica, però ti fermi con le parole. Essere trattati da deficienti, no. E questo personalmente non mi sta bene. Poi non scendo in piazza, non faccio come il Vate, che bisogna fare questo, bisogna là, però quantomeno non sono contento. Ecco, niente divertente dal mio punto di vista, lo devi accettare. È solo il mio punto di vista. Io non lo reputo, ma non è divertente perché non si vince, amici bellini. Perché è come se io vedessi un film e dice fra un minuto succede questo, fra un minuto questo dice questo, fra un minuto c'è questo colpo di scena, che lo sto vedendo a fare? Il colpo di scena è quando l'Inter non vince col Parma. Il colpo di scena è che l'Atalanta, che di solito nei secondi finali fa sempre meglio. Però che l'Inter quest'anno stia scricchiolando, che sta andando a una velocità di crociera veramente col pedalò, non manco col motoscafo o col gommone, sai i vecchi pedalò dove dovevi pedalare, cioè almeno 14 punti rispetto all'anno scorso, che sono un patrimonio enorme, però più simple nella classifica guida nel giro di ritorno. Il Napoli è sceso a -2 alla grande, lo sappiamo, cioè ci può stare che l'Inter, io ho detto quest'anno a un certo punto ho detto secondo me più di 80, ma 89 è la quota massima che secondo me non si raggiunge, quindi se l'Inter vince tutte quindi ci ha beccato, però ho detto secondo me non si raggiunge, quindi questo sarà un campionato dove tu non devi fare come sempre il mostro. L'Inter lo sappiamo che sta tentando, ha preso già 30 gol, non sono tantissimi, però non sono i 22 dell'anno scorso, chiuderà non ai 42 dell'altro, ma nemmeno ai 32, ai 35, quindi è un Inter buona, lo sappiamo, cioè che sulla rosa è più forte la società, ma è un Inter che sta facendo un campionato onesto, nulla di scintillante. Noi potevamo fare qualcosa di più, sì, ma cosa ci manca con le 7+1 condizioni? Quindi per quanto mi riguarda non è divertente, perché già lo so che tu arrivi lì, ma soprattutto il fatto di prospettiva, cioè, ecco dove non è divertente, cioè non è il problema non vincere, il problema è se poi fai di nuovo una campagna lacunosa, lenta, polemica, Conte resta, Conte non resta, il centro sportivo lo vuole fare, non lo vuole fare. Raga, è noioso tutto questo, permettetemi, io però stasera non sono né arrabbiato, non lo sono mai, né deluso, né amareggiato, veramente non è divertente, sono in difficoltà perché non posso dire di questo ve l'avevo detto, questo perché uno diventa anche pedante. Allora fammi almeno dire che allora cerchiamo di divertirci su effettivamente questo percorso. Allora dove tu vedi questo qui c'è effettivamente un'idea di sviluppo, una maturazione. Noi
abbiamo addirittura il punto interrogativo se Conte, non dico si fa tutti i 3 anni, resta con noi l'anno prossimo. Ti sembra poi resterà, non resterà contro voglia, però dov'è il ma pezzo? cosa ci dobbiamo augurare? Secondo me, io te lo dissi che era l'allenatore sbagliato nella città sbagliata, che prima se va meglio è. Ma da dove si ricomincia però? Ma quello è il Napoli, Valerio, cioè alla fine quando si è trattato di fare il passo, di diventare adulti, l'esame veramente non la maturità, tu l'hai visto dopo lo scudetto, perché non è il problema di non l'ha vinto nessuno delle nostre sciale, ok, potevi non vincere, fare un brutto campionato, arrivare anche quinto, eccetera. Tu sei arrivato dal primo al 10° posto, che è un tonfo, con una marea di polemiche. Hai richiamato Mazzarri, che io te lo dissi, era pietra tombale, cioè, che significava, io te lo dissi, fare un arretramento di più di 10 anni a livello societario. Quindi perché ci devo credere? Se De Laurentiis fra un mese fa 76 anni, dobbiamo fare i buffoni, facciamo i buffoni con i pupazzetti pure noi qua. Allora, se domani mattina, saltando i notai, la burocrazia, eccetera, mettessero questa famosa prima pietra, cioè parliamo di cose serie, della prima pietra del centro sportivo, e 1 anno e mezzo lo costruisci, non ci sono ritardi, non ci sono bonifiche, non ci sono imprevisti, perché in Italia vai a scavare e poi succede, non ci sono ritardi nelle forniture, abbiamo guerre dappertutto, non c'è niente, va tutto bene, 1 anno e mezzo, e ci scrivono fra 1 anno e mezzo i primi 14 anni, fra 5, quindi 5 più 2, 7 anni, tu hai a regime forse i primi campioncini. Quindi noi parleremo dei primi frutti e tutto ti deve andare bene fra 7 anni, quando De Laurentiis ne ha 83 di anni. La gente sente, io sto vedendo rendering del San Paolo di fatto che gli architetti si staranno buttando nel Vesuvio. Però qui passano gli anni, i ventenni, ho detto, vogliamo vedere una prospettiva. Fino adesso poi dice, è il miglior presidente della storia, e me lo devi contestualizzare, non lo puoi contestualizzare, perché Ferlaino era un presidente di un'altra epoca di calcio dove non c'era nulla di quello che c'è adesso. Poi avrà fatto male, tu dici, con quello che erano i suoi mezzi ha sbagliato qui, ma non puoi fare un paragone totalmente disomogeneo. Però a gente piace questo. Io, diciamo, hai avuto Conte, non si trattava di vincere, si trattava degli step. Tu lo sai quello che la penso, ve l'ho scritto in privato quando c'è stata quella conferenza, ma all'inizio non all'inizio. Ho detto, raga, qui segnatevelo, te lo sarai segnato sulla chat. Qua Houston abbiamo un problema, vedremo. Oggi ha fatto una partita onesta. Il Torino-Napoli che abbiamo visto forse 15-16 volte quest'anno, no? Un tempo in un modo, un tempo in un altro. Ultimamente stiamo facendo bene il primo tempo e male il secondo, no? Quindi la Roma non è un caso, il Como non è un caso, e cioè non facciamo come Salvini, però qui veramente dovremmo fare come Salvini. Poi insomma lascio a te considerazioni e domande. Cioè, è tutto già visto. Questo è, non è complottismo, raga, non già scritto, già visto. Ma già visto perché se tu prendi un bicchiere e lo butti a terra si rompe. E non è che ci vuole Guido per dirti guarda che si rompe un bicchiere là. Dove sta la bravura? Quindi tu sai, se fai questa azione, cioè io che ti dovevo dire stasera, avevo ragione io sul bilancio del Napoli, non quello che mi hanno raccontato, non te lo dico. Non te lo dico e non mi metto a fare le pulci, eccetera, perché è noioso. Ma non perché io sia uno scienziato. Se sa uno, devi leggere uno, così mi ha insegnato mio padre, e valutare uno. Quell'uno non può diventare, almeno in questa materia, forse 3, forse 5, forse 4,5, forse è un quadro di Picasso. E il calcio diventa un quadro di Picasso. Io adoro magari avercelo un Picasso appeso alla parete, però è uno. È un... Però poi ripeto, a voi qualunque forma di contestazione, domanda, eccetera, per me è molto noioso. Cioè non sono 11, anche la narrazione, 11 finali. C'è sto povero Cristo che in questi 2 anni e mezzo, 3 anni e mezzo ha fatto un lavoro anche scientifico pazzesco, è una delle più grosse critiche. Ma lo dicono anche gli allenatori. Ho capito, ma se una persona ti dice buttati da un ponte, tu ti butti? No, perché è una stupidaggine. Allora, perché uno deve andare presso una stupidaggine? Cioè, anche le narrazioni sono talmente di basso livello. Vabbè, diciamo poi 11 finali, quante ne stiamo vincendo di finali? No, no, fai polemica, no, non sei contro la società. No, io le vorrei fare le finali, vorrei vincere, vorrei portare a casa i trofei da mettere nel...
Vabbè, da mettere da qualche parte perché non abbiamo né il museo né una bacheca. Freud sosteneva che la follia fosse reiterare le stesse azioni attendendosi esiti diversi. È quello che stiamo facendo da 7-8 partite, ma nessuno sembra prendere provvedimenti, tanto non ci accino nessuno. Ma guarda, una delle cose più sbagliate che vengono dette, e l'abbiamo detto 1000 volte, siamo costretti a ripresi su De Laurentiis, no? Che non è una critica, che De Laurentiis ha portato avanti in maniera assolutamente vincente un modello produttivo cinematografico per tantissimi anni, che vedeva tutta una serie di strategie produttive, distributive, di pubblicità, di rapporti con la stampa non sempre amichevoli, eccetera. Non cambiando strategia, cambiando genere, cambiando data, no, sempre lo stesso, per 25, passa anni, forse anche 30. Poi questa cosa si è esaurito e si è buttato sul calcio. Quindi quando c'è un visionario, oppure uno potrebbe dire estremamente versatile, detto non in questo Fabio. Nel calcio, una volta io feci vedere una serie di statistiche di cose e poi mi ha scritto tempo fa in privato Giovanni Congenio, disse guarda, rivedendolo così, lo sai che è vero questa costanza, succede questo, investi questo, succede, fa questo posto, quella, che è perfettamente simmetrica, siccome non è un anno, cioè, vabbè, tu ti stai prendendo il 10° posto, infatti quello è l'unico proprio clamoroso, il 10°, però è grave dopo uno scudetto, no? È perfettamente, quindi tu già lo sai. Allora, quest'anno lo sapevi. Quando io vi dissi, Houston, abbiamo un problema, e poi si è verificato, figurati, sarei contentissimo. E ho detto, guardate, se noi vinciamo, io vado a New York o a Londra a festeggiare. Quindi già stavo vedendo di prenotare. Cioè. E tu hai visto determinate azioni. Ma se tu indebolisci la squadra, ti prendi costantemente gli schiaffi. Oggi abbiamo preso una munizione di Anghissà che grida vendetta, Valerio. Cioè, quelli inciampano da solo, non gli fa fallo, come si chiama? Forse non è manco fallo, ma sicuramente non ha munizione, no? E tanto si salta una partita. Ma noi quest'anno di vaccate ne abbiamo viste. Hai visto nulla di protesta? No, va bene così. Poi siamo una società signora. La società signora, Lautaro Martinez deve essere squalificato, ha fatto il gol che vale 3 punti quella partita. A quel punto hai detto, io giuro sui figli, avete visto? Oh, va bene, noi ce lo prendiamo. Però niente divertente, insisto, oggi il tormentone è niente divertente, me lo devi concedere, visto che siamo stati sciacallati anche su un'altra cosa particolarmente raffinata, quindi mi fa molto piacere che poi prendono in prestito determinate cose. Questo sarà un po' più difficile. Infatti uno dei falli al contrario è quello dove chiamano il fallo a McTominay dove si fa male e chiamano fallo a lui. Ce ne sono stati diversi proprio al contrario nel secondo tempo. Però Guido mi hai aperto un attimo un orizzonte che dobbiamo per forza mettere da parte la partita e parlare del futuro, perché io ho una paura fottuta di rischiare di dare colpa a Conte per il finale di stagione, un po' come si diede colpa a Spalletti per il finale di stagione del primo anno, buttiamo tutto a mare e dobbiamo ricominciare con un allenatore che non avrà lo spessore di Conte e che verrà cannibalizzato dopo le prime situazioni storte. L'hai detto con molta prevalenza, è molto saggio, è diventato molto saggio perché sia nella vita sua personale, probabilmente per il senso di responsabilità, altro che giornalismo di ontologia per il suo canale. È una cosa che vi disse prima, appena fu ingaggiato, ho detto se Conte sbaglia 2 o 3 partite, fortunatamente non solo ha le spalle grosse, ma si è creata una narrazione che poi non può contraddirsi. Tu pensa a un altro allenatore, quel periodo di febbraio dove abbiamo preso tutti quei pareggi, no? 4 pareggi, no, anzi 3 pareggi, una sconfitta e un altro pareggio, sono pochi punti. Sì, il punto che Lino Banfi però mi sembra che è nato ad Andria e non a Bari, chiusa parentesi, quanti lì mi sono collegato, se no poi ti correggono, fai di fare a me gli errori, non a te. Spalletti aveva una missione, quella di vincere per una questione anche personale, come è stato trattato all'Inter. Conte aveva una missione, no? Rilanciare il Napoli. Le parole che ho detto l'altra volta sono molto importanti, Valerio, perché lui praticamente ci ha fatto capire che in caso di Champions League si sentirebbe, ha sempre detto, io in questa città, questo ambiente ho ricevuto prima ancora di dare,
non è mai successo, ha avuto sempre questa sorta di debito di riconoscenza, gli facciamo assolutamente grande onore. Però ci ha spiegato che in caso di qualificazione del Champions League è pari e patta, io mi sono sdebitato, quindi non è lo scudetto l'obiettivo per sdebitarsi. Quindi se qualcuno poi dice però se n'è andato prima del previsto e lui aveva il debito, no, ve l'ha detto in maniera molto semplice, diretta, senza di parole, perché quindi se uno pensa che sia quello il grimaldello su cui fare affidamento, no. E che Spalletti è rimasto, nonostante diciamo gli attriti, perché aveva questo obiettivo, non c'è stato nessun patto scudetto, quelle credinali, il fioretto scudetto, doveva vincere e basta, è andato a vincere, lui è Giuntoli. Conte ha più voglia di vincere qui a Napoli, o si è più scocciato di tante cose. L'ha sofferta molto la stagione, l'ha sofferta molto perché ha visto di quanto è scocciante allenare una squadra, ma ha sofferto proprio tanto, si è visto che viene valutata meno bene, ma io ricordo, per farti un esempio, Nedved, no? che Nesta disse, guardate che era un fenomeno pure quando giocava con la Lazio, adesso ne parlano, fa anche uno stop grandissimo alla Juve, c'è qualunque cosa, se tu lo sposti da Lazio alla Roma, dalla Roma all'Inter, dall'Inter alla Juve, c'ha varie scale di valori, il Napoli non rientra in queste scale di valori. Ricordati sempre che vincemmo 6-1 in Olanda con l'Ajax, ci fu il servizio delle squadre che avevano giocato in Europa e non fu manco citato il Napoli, e non è piagnetteo all'Alvino, cioè questo è un fatto che comunque Napoli ha giocato quella partita, puoi anche dire comunque ha giocato il Napoli e ha vinto il risultato, invece è tutta una strategia. Conte quest'anno l'ha avvertita, qualche volta in conferenza stampa ha detto noi giochiamo bene perché c'era la narrazione che giocavamo male. Poi altri sono più pettinati, sono più belli di noi. Ha avvertito determinate squalifiche, perché è pesante. È come laurearsi a Napoli, che prima ti danno una medaglia di sopravvivenza, università meravigliosa, storia, altissima qualità, eccetera. Ma si dice, Guido sta criticando. Però mi ricordo quando c'erano le differenze, i miei amici alla Bocconi avevano 5 appelli in un mese, e noi uno e se la saltavi, se ne parlava l'altro trimestre, cioè perché ne avevi 2, però uno. Una cosa è fare dopo 5 volte il professore non ne può più e te lo dà l'esame perché l'ha visto 5 volte, si è rotto le scatole, ma tu 5 appelli li fai in 2 anni e mezzo. Quindi intanto ti danno una medaglia e poi ti danno anche la pergamena. La vita a Napoli è meravigliosa, però ama fatica, no? Ha detto Conte, infatti ama fatica. Gli allenatori di non C'è di della live in spessore hanno questo fatto supporto. il loro, nonostante vengano mangiati Sarri, Spalletti e dico pure Gattuso. Nel frattempo ringrazio Vincenzone di Guida che era andato a Bologna. Va a Bologna. Sì, che Sarri, abbiamo un'opinione diversa su Sarri, tu ci hai sofferto molto. Sì. Però, sì. Ma te l'ho detto, lui è stato un genio, si è costruito un personaggio e quello è stato il suo scudo. Poi puoi criticarlo perché dici però così brutto, hai giocato con i sentimenti dei tifosi, sì. Però non è stato casuale ed è stato molto c'è cascato un intellettuale, un senatore, un politico, un giornalista di grande razza come Rotolo, figure Cacci Valerio, Sandro Rotolo, grandissimo, quindi lui ha capito che sarebbe stato veramente sbranato come già all'inizio. Lui poi, essendo un uomo molto colto e intelligente, ti ricordi quando Maradona disse quella frase? E lui non rispose né stizzito, eccetera, ebbe una bella risposta intelligente, perché non puoi metterti contro Maradona, anche se per me dicevano una frase sbagliata. Poi ovviamente le cose sono andate meglio, Maradona ha detto no, non giocano bene, però sono personaggi diversi anche caratterialmente e Conte vuole vincere. E ha sempre vinto dove si può vincere. Infatti ho detto se vince a Napoli sarà leggendario, se non vince a Napoli ha fatto un ottimo lavoro. Vediamo se resta. Se non resta, lo scenario non è tanto Chipini, ma l'idea veramente costante di una società molto fragile, nonostante. L'unica cosa grave dove tu potresti dire, Conte, ma tu non eri quello che hai detto lì,
che questa non deve essere una società di passaggio, ma deve diventare una società di approdo come una big. Però nel calcio puoi dire quello, qualunque cosa il giorno dopo dire esattamente il contrario, tanto i tifosi non hanno né memoria né ormai né vera passione, tranne veramente qualche nostalgico. Quindi io non mi appellerei, non lo attaccherei, bisogna capire la strategia. La strategia è contro il prossimo allenatore, ok, come giocherà il Napoli, con quale sistema di gioco o due sistemi. Si è fermato, si è bloccato eppure stava andando tutto bene. E si è bloccato. È una fragilità costruita. Io lo rimuovo momentaneamente per vedere se può recuperare. Come dicono quelli bravi, dice miglioriamo il collegamento, che poi non significa altro che spegnere, riattaccare, riaccendere. E stavo riprendendo questi messaggi. Non amerò mai Conte, la narrazione dell'eroe che ricostruisce dalle ceneri è una boiata. Demineralizzare il calcio non è per questo Napoli, e con lui sarà sempre così anche con 10 scudetti vinti. Leonardo, 10 scudetti vinti. Io voglio veramente analizzarla questa cosa. Il Napoli ha 3 scudetti nella sua storia. Arrivare a 10 scudetti vinti significherebbe avere la stellina, arrivare a 13 scudetti, entrare in un gota di calcio che veramente non ci appartiene, perché noi poi abbiamo vinto quando c'era stato il dio del calcio che aveva deciso di darci una gioia, e poi l'ultimo con lo scudetto che ricordiamo tutti. Non è parte della nostra storia. Con 10 scudetti vinti è capace che cambia anche la percezione che tutti hanno del Napoli calcio, e invece la percezione degli ultimi anni del Napoli calcio era quella squadra simpatica, finché non vinci, no, una squadra simpatica che gioca bene, facciamo i complimenti al Napoli, che bello Mazzarri che si avvicina, i 3 tenori eccetera eccetera. Poi il Napoli vincente è stata una cosa che ha sconvolto tutta l'Italia, e poi il crollo ha riportato un attimo di normalità, perché c'erano idea, finché eravamo simpatici ma non vincenti, tutto a posto. Il Napoli invece che vince, stravince, che domina, già non era visto benissimo. Arrivare a 10 scudetti vinti credo che cambierebbe tanto del racconto del Napoli calcio. Però capisco il discorso che fai su Conte, e come proprio filosofia. Io ci tengo però ad analizzarla bene questa cosa qua, perché non perché veda il futuro, ma perché è facile immaginarlo. Vedi, Guido dice io non mi diverto perché già è tutto prevedibile, e io vedo come prevedibile se noi ci concentriamo un poco troppo su quello che Conte avrebbe potuto fare e non ha fatto. Temo, questa è una mia paura, temo che poi chiudiamo gli occhi per dare delle responsabilità a lui, temo che poi chiudiamo gli occhi sulle altre cose che poi sono quelle importanti, perché alla fine della fiera Conte, se non è l'anno prossimo sarà tra 2 anni, ci lascerà e noi rimarremo con il Napoli, quindi è il Napoli che deve crescere, non è Conte. È importante questa cosa qua. Allora se tu dai a Conte poi la responsabilità di non aver fatto il passo più lungo per arrivare a vincere subito, io ho una paura fottuta che mettiamo la testa sotto la sabbia. Ecco perché mi sentirete forse anche giustificare oltre quello che io stesso credo, perché se ascoltate la live bene, con attenzione, e i vostri messaggi mi arrivano e io ricevo i vostri stimoli e analizzo, e mentre analizzo penso che me le state sentendo dire delle cose su Conte che non mi hanno convinto durante la stagione, durante queste partite. Ho cercato di esaltarlo il più possibile quando vedevo delle cose, perché Conte ci ha fatto vedere cose diverse in ogni partita, analisi profonda di tutti gli avversari. Abbiamo visto anche una certa duttilità tattica. Io mi diverto quando vedo queste cose qua. Ho troppa paura, e questo era quello che poi stavo cercando di arrivare, a cui stavo cercando di arrivare con Guido, che
Conte non è buono, non hai fatto i cambi, togliamolo da mezzo, non ci serve, ricominciamo da capo, meglio così, arriverà il discorso del meglio così, facciamo fuori Conte, Conte non serve, ma non perché io voglio tenermi Conte, ma perché voglio un allenatore grosso, credibile, che riesca a sostenere l'ambiente Napoli per un lungo periodo per poter cominciare un ciclo vincente. E questo l'amaro in bocca che mi è rimasto, perché vinciamo uno scudetto pazzesco e poi subito non si poteva aprire una cosa duratura dove tu fai un po' la voce grossa in Italia con tutti i presupposti. Non si poteva fare, evidentemente non si è potuto fare. Ok, siamo scesi nell'inferno calcistico, ci stiamo riuscendo, usciamo dall'inferno calcistico perché in qualche modo ce l'abbiamo fatto, un po' di mentalità, un po' andare al 1000 con il motore, tutto quello che si è fatto. Non riusciamo a fare il passo finale, probabilmente è troppo difficile. Ho quella paura là, che poi significa azzerare tutto di nuovo, dare le colpe a uno solo, senza analizzarle poi tutte le cose. Ricominciamo da capo e ho paura poi che non arriva un altro con quella forza di sostenere un ambiente dove poi tu dici io sto costruendo qualcosa di duraturo e voglio poterlo fare. Spero che arrivi questo passaggio, secondo me ci ritorneremo perché adesso la cronaca è la partita e la classifica farà cronaca fino alla fine del campionato, ma questo è un discorso generale che secondo me andrà approfondito. Oriali per esempio, serve Oriali e Mertens in società, la figura di Oriali senza Conte non sarebbe arrivata, ed è una figura che secondo me ha tenuto in piedi un impianto anche di rapporti all'interno dello spogliatoio che sappiamo che è sempre fragile, il procuratore, quello che parla col procuratore, quell'altro che non parla. Avete notato che non sono uscite le notizie di Buongiorno infortunato? Qualche talpa che faceva arrivare le informazioni delle formazioni, probabili formazioni, stava uscendo, adesso non è uscita più. Ragioniamo, poi li uniremo i puntini quando avremo un quadro più chiaro. Oriali non sarebbe mai arrivato, Mertens probabilmente ci avrà altro da pensare, non lo so se lo vuole fare, aveva altri progetti per la sua vita. Però capite quando io vi dico crescere è l'unica cosa che conta? Non posso improvvisamente buttare tutto a mare perché non vinci. Se vincere fosse l'unica cosa che conta, io dico Conte non hai vinto, vattene. E invece no, io ho visto una crescita rispetto all'anno scorso. Non è una crescita in termini di gioco, ma ci lamentavamo del gioco di Garcia, ci lamentavamo del gioco di Mazzarri, ci siamo lamentati del gioco di Calzone. Almeno abbiamo visto un tentativo di non cadere, di non mollare, di rimanere sul pezzo e crescere. La crescita c'è stata. Se la crescita c'è stata, il percorso può essere deludente alla fine, ma nel frattempo abbiamo accullato un sogno che non era proprio prevedibile all'inizio del campionato. Di conseguenza io ho paura di buttare tutto a mare, causa delusione e questi sono i tifosi, causa delusione, causa interessi secondi o terzi, quando poi si tireranno le somme e si chiederà la testa di qualcuno se poi non sono arrivati i risultati che tutti aspettavamo. Comunque, grazie. Proprio rumori pazzeschi. Siamo alle 2 ore. Vi mando i saluti di Guido che sicuramente ci tiene a salutarvi e non lasciarvi così. Io devo andare a fare delle cose di lavoro importanti. Vedrete, mamma mia, quanti rumori oggi, impossibile. Vedrete la reaction domani mattina presto. Io ringrazio a tutti gli abbonati, tutti quelli che supportano durante le live, tutti quelli che guardano tutti i video. Se cliccate nella descrizione di questo video, di questa live, c'è Ko-fi e ragionate sulla possibilità. È un aiuto che mi date non piccolo, vi assicuro non piccolo. Vi bacio, vi saluto, lancio la sigla e non vi perdete perché domani sì la reaction, ma poi ci sarà l'analisi tattica perché secondo me qualcosina, e lo dico io a Conte perché tanto poi parlano con Stellini, qualcosina in più si poteva fare. Molto bene, vedo un clima sereno, mi fa piacere. Allora, prego. Guido dov'è? Sei lì. Prego Guido.
Comincia le danze. Dai. Allora, abbiamo finito, grazie e buona serata a tutti. Andiamo. No, vogliamo restare. Bah, sì, ma al di là di qua, il discorso secondo me è più ampio, ma ne parleremo.